Buongiorno, ben ritrovati. Venerdì 22 gennaio siamo in diretta e come ogni venerdì siamo in attesa di capire quella che sarà la decisione presa dal Comitato Tecnico Scientifico che si riunirà nel pomeriggio alle 14:30 per delineare la nuova geografia del Paese dal punto di vista epidemiologico naturalmente, per disegnare quelle che saranno le nuove fasce di rischio per i prossimi 7 giorni. Veneto che è in bilico tra fascia arancione, nella quale ci troviamo oggi, e fascia gialla. Dalle indiscrezioni sembra, da quello che si vede, insomma, che si legge anche dai siti dei quotidiani nazionali, che per il Veneto si delineerà un'altra ulteriore settimana in fascia arancione, ma capiremo insomma quelle che saranno le decisioni del Comitato Tecnico Scientifico, poi ratificate dal Ministro Speranza con un'ordinanza. Esclusa la fascia rossa, lo ha ripetuto più volte il Presidente Zaia nei giorni scorsi durante il quotidiano Punto Stampa. A proposito, vi ricordo che alle 12:30 seguiremo tutti gli aggiornamenti dalla sala stampa dell'unità di crisi della Protezione Civile di Marghera. Sicuramente ci sono tante altre notizie che tengono banco sulla scena politica nazionale in questi giorni, a partire dalla crisi di governo, quello che è accaduto, la vicenda che ha investito l'esponente dell'UDC Lorenzo Cesa sicuramente sta pesando, potrebbe cambiare le carte in tavola. Si parla di elezioni che potrebbero essere sempre più possibili, quindi elezioni anticipate. Si parla però anche di un rimpasto se la maggioranza di governo, se si riuscirà a trovare una nuova maggioranza di governo, o potrebbe esserci anche un governo tecnico. Quindi insomma ancora i giochi sono aperti sul fronte politico, sul fronte di governo. Ieri il Premier Conte ha incontrato il Capo dello Stato Sergio Mattarella. Premier Conte che tra l'altro martedì prossimo incontrerà gli enti locali e le regioni per discutere insieme del recovery plan, quindi è stato accolto quella che era proprio la richiesta degli enti locali di essere ascoltati nella pianificazione degli interventi da mettere in atto con i contributi europei del recovery fund. Tutti argomenti che affrontiamo con il primo ospite che dovrebbe collegarsi tra pochissimi minuti, è il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta, con il quale cercheremo di capire proprio anche l'aria che si respira dai palazzi della politica a Roma sul fronte proprio crisi di governo, perché insomma da più parti si respirano i malumori, i mal di pancia per una situazione di incertezza che certo non fa bene alla stabilità del Paese, già duramente provato dalla pandemia e dalla conseguente crisi economica, un'economia che sta fortemente pagando il conto di questa emergenza sanitaria, e si chiedono da più parti di mettere mano alle casse per trovare quei ristori che vadano a aiutare efficacemente le attività produttive, economiche che stanno risentendo. E proprio a tal proposito c'è un'iniziativa che arriva dalla Marca Trevigiana e che vede insieme l'aspetto psicologico dovuto alla pandemia legato a quella che è il lavoro, le imprese, e proprio dalla Marca Trevigiana, da Ascom Confcommercio Treviso, si è dato via ad un percorso formativo dedicato a superare il disagio psicologico creato dal virus, e quindi una psicoterapeuta che entrerà proprio nelle imprese per confrontarsi con i lavoratori, con gli imprenditori su quelle che sono le difficoltà legate naturalmente a questo momento storico. Prima però, in attesa che si colleghi il sottosegretario Baretta, vi farei vedere un po' il punto sulla situazione meteorologica e maltempo nel Bellunese, soprattutto ancora duramente colpito, e torna dunque il maltempo, e come sempre scatta la task force di Veneto Strade per la sicurezza proprio delle strade. Facciamo allora il punto in questo servizio in attesa del sottosegretario Baretta.
Strade bellunesi e dell'Alto Veneto ancora una volta sorvegliate speciali, viste le precipitazioni nevose in corso al di sopra degli 800.000 metri, in particolare sulle Dolomiti settentrionali, dove la coltre accumulata in queste ore si attesta tra i 10 e i 25 centimetri. Piove nei fondovalle, a preoccupare anche il ghiaccio, viste le basse temperature. Insomma, il maltempo non dà tregua alle terre alte, alle prese con neve da record da più di un mese. E da record continua a essere lo sforzo di operatori del soccorso, con gli uomini e i mezzi di Veneto Strade che si stanno occupando dello sgombero neve e dei trattamenti antighiaccio lungo la viabilità in gestione. Da qui l'avvertenza agli automobilisti di prestare la massima attenzione per la possibile presenza di mezzi operanti in strada, ma soprattutto per il ghiaccio nelle zone più in ombra. Restano chiusa al traffico la strada provinciale 619 di Vigo di Cadore, dal rifugio Tenente Fabro al confine con la provincia di Udine, la SP della Valle del Mis tra Gena Bassa e Titele, la provinciale 42 della Cavallera per Arolo e ancora la SP 5 di Lamosano nel solito e delicato tratto tra Schiucaz e l'incrocio con la provinciale numero 4. Restano chiuse inoltre la strada provinciale 422 dell'Alpago e del Cansiglio a Ponte Maina e la provinciale 22 di Sauris dall'innesto con Casera Razzo e la provincia di Udine. Veneto Strade ricorda l'obbligo per tutti i veicoli di circolare muniti di pneumatici invernali conformi alle disposizioni e alle normative in materia, ovvero di avere a bordo catene da neve o altri mezzi antisdrucciolevoli. L'obbligo resta in vigore fino al 15 di aprile. Saluto il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta, buongiorno, ben ritrovato. Buongiorno a voi. Grazie per essere qui con noi perché ci può insomma, illuminare su quelle che sono, su quella che è l'aria che tira a Roma alla luce di questa crisi di governo che fatica a trovare una soluzione. Io prima ho parlato di quella della vicenda che ha investito l'esponente UDC Cesa, che può in qualche modo aver cambiato le carte in tavola e può portare il voto più vicino? Ma il clima è un clima ovviamente di attesa, di transizione, di ricerca di soluzioni. Diciamo che non si può escludere nulla in questo momento. Ci sono possibilità che si trovi una quadratura e si possa andare avanti in questa situazione, oppure è chiaro che se dovesse complicarsi la crisi il voto è sempre un'estrema soluzione. Certo non sarebbe la cosa più utile al Paese in questo momento, al di là delle opinioni politiche, perché abbiamo bisogno di gestire tutta la parte sanitaria che è ancora in via di definizione, poi c'è il recovery e c'è il provvedimento ristori, quindi una crisi rallenterebbe o renderebbe molto più faticose l'adozione di soluzioni. In ogni caso è un momento di transizione perché il voto alla Camera ha dimostrato che c'è una maggioranza solida, il voto al Senato ha dimostrato che c'è una maggioranza debole, quindi è evidente che bisogna trovare una soluzione più strutturata, come anche il Presidente della Repubblica ha chiesto, ma questi sono processi che non sono mai brevi, sono sempre processi che hanno bisogno di tempo per realizzarsi e per definirsi. Secondo lei quale sarebbe la soluzione migliore proprio per il bene del Paese? Perché gli stessi cittadini, ma non solo, lamentano una crisi di governo che arriva in un momento ancora così delicato per il Paese. La soluzione migliore sarebbe una presa di responsabilità di tutti da parte della maggioranza, che non si chiuda in se stessa, apra un dialogo il più possibile con gli altri pezzi diciamo fuoriusciti dalla maggioranza, anche con le opposizioni, sia pure nella differenza di opinioni, e al tempo stesso che tutti si rendessero conto che oggi una stabilità, almeno in questa fase, è assolutamente necessaria. Poi dopo, tra un po' di mesi, c'è anche il semestre bianco, quindi una situazione nella quale sarà impedito andare al voto, e poi c'è l'elezione del Presidente della Repubblica. Mi sembrano scadenze ben più significative di una crisi che comunque, come si è visto, non esistono maggioranze alternative, perché il punto vero di questa situazione è una maggioranza indebolita, ma non ci sono maggioranze alternative. Quindi è chiaro che a questo punto chiunque può dire allora andare a votare, ma in questa situazione penso che il voto non risolva, perché queste differenze che ci sono l'espressione
di una diversità che c'è nel paese. Quindi noi corriamo il rischio di andare a votare e poi trovarci nella situazione più o meno la stessa, anche magari a parti invertite. Quindi francamente l'interesse del paese in questo momento sarebbe una tregua generale. Lei prima ha fatto riferimento al recovery plan da un lato, e ho detto prima che proprio il Premier Conte incontrerà gli enti locali e le regioni martedì prossimo per discutere. Sì, martedì. Esatto, per discutere di questo, quindi da un lato e dall'altro i ristori. Partiamo proprio dal recovery plan, sottosegretario, fondi fondamentali per i quali il governo vuole discutere con le regioni, accogliendo quello che era l'appello arrivato dai territori. Giusto, è necessario. I due interlocutori politici principali sono il Parlamento da un lato e gli enti locali attraverso le regioni ovviamente dall'altro. E qui è molto importante che ogni regione faccia la sua parte, anche la nostra. Il piano che è stato presentato è un piano importante, ma credo che sia necessario che anche a livello locale si apra una discussione nel Consiglio regionale innanzitutto, ma anche nei consigli comunali. In questo momento noi non conosciamo quelle che sono le richieste che il Comune di Venezia ha fatto per il proprio territorio, per la città metropolitana di Venezia ha fatto per il proprio territorio. Francamente credo che sia un bene che invece ne discutano tutti, anche i cittadini, le associazioni di rappresentanza degli interessi e innanzitutto gli organismi istituzionali. Quindi quello che inizia martedì è un confronto che poi deve aprirsi anche a livello locale. E poi ci sono i ristori. Lei ha incontrato i dirigenti di Confesercenti Veneti che hanno portato naturalmente all'attenzione quelle che sono le difficoltà, le situazioni molto difficili che stanno vivendo le categorie economiche, e lei ha spiegato come ci sia la disponibilità di rivedere i termini per i ristori e quindi di rivedere anche quelle che sono che al momento sono strettamente legati ai codici Ateco. Sì, ne stiamo discutendo in queste ore, come lei ricordava nell'incontro molto utile, molto positivo con Confesercenti Veneto, ho accennato a questa eventualità, è ancora in fase di elaborazione, ma insomma l'idea parte dalla constatazione che in questi mesi i ristori, che pure hanno avuto un grande beneficio, hanno dimostrato che i codici Ateco sono molto farraginosi, non colgono bene le filiere, tendono a sovrapporsi l'uno all'altro. Quindi l'idea è quella di passare dai codici Ateco all'analisi del fatturato, cioè quindi non distinguere per singoli settori, ma adottare il criterio della riduzione del fatturato. Ovviamente non è facile, perché questo potrebbe avere qualche conseguenza nei tempi del ristoro, perché noi a dicembre abbiamo usato gli stessi codici con alcune aggiunte del mese di luglio, e questo ha consentito un'erogazione rapida perché possediamo già gli IBAN di tutte le imprese. È chiaro che se cambiamo criterio bisognerà anche attrezzarsi per avere le nuove domande, però sicuramente il criterio attuale non risolve i problemi. Quindi stiamo studiando esattamente come riuscire da un lato a cambiare il criterio adottando quello del fatturato e dall'altro però essere celeri nell'erogazione, perché questo è l'altro punto molto sentito dalle imprese soprattutto. E poi l'altra cosa che va vista è la gestione della cassa integrazione, perché non c'è dubbio che noi la prolungheremo, ma forse bisogna cominciare a distinguere tra chi è davvero in tantissima difficoltà e non ce la fa, penso al turismo, penso agli eventi, e chi invece può cominciare ad articolarne l'utilizzo, perché magari qualche effetto positivo, penso ad alcuni settori del manifatturiero, anche nel mercato ci sono. L'ultimissima battuta: oggi c'è la decisione del Comitato Tecnico Scientifico, cosa dobbiamo aspettarci, sottosegretario? Per il Veneto naturalmente. Mai fare previsioni e soprattutto evitare che sia un dibattito politico. Ho letto che il presidente Zaia dice ma noi vorremmo tornare ad essere zona gialla, legittima aspirazione, ma io credo che i criteri devono essere tutti legati all'andamento della pandemia ed essere sia da parte del governo sia da parte
delle regioni totalmente depotenziata la parte politica. Qui non è una questione del colore che ci piace di più, è questione di essere molto rigorosi nella gestione di questa transizione. Abbiamo un certo ritardo nei vaccini, ma si è cominciato, molte persone sono vaccinate, sono i mesi cruciali questi, evitiamo di fare errori o fughe in avanti, quello che sarà quello che dovremo adottare. Grazie davvero sottosegretario Pierpaolo Baretta, grazie davvero per il suo intervento, a presto, buon lavoro. Grazie, buona giornata. Grazie sottosegretario Baretta, noi invece ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta in attesa di conoscere la fascia che riguarderà il Veneto per i prossimi giorni. C'è un mondo della scuola, della formazione in fermento, anche oggi anche nella Marca Trevigiana, studenti che stanno protestando, manifestando, chiedendo di poter tornare alla didattica in presenza, in sicurezza. Da una parte sono gli studenti naturalmente delle scuole superiori e poi c'è il mondo dell'università che si organizza per garantire al massimo un proseguo dei corsi in sicurezza, ma anche per mantenere la preparazione ai massimi livelli. Parliamo di questo insieme. Lo ringrazio tantissimo per essere con noi, al rettore dell'Università di Padova, il professor Rosario Rizzuto. Buongiorno, ben trovato. Buongiorno a lei. Allora, partirei proprio da una notizia che abbiamo letto ieri dalle agenzie di stampa, ovvero che molte organizzazioni studentesche hanno chiesto al Ministero di poter prorogare l'anno accademico per recuperare, diciamo, una formazione in qualche modo condizionata dalla pandemia. È una possibilità, cioè è fattibile questa richiesta? Guardi, il nostro sforzo è riuscire nelle grandissime difficoltà che la pandemia ci ha esposto a completare nei tempi corretti la formazione degli studenti, gli esami e l'arrivo alla laurea. È uno sforzo grandissimo, è uno sforzo che ci ha portato a utilizzare le piattaforme telematiche in ogni occasione in cui è possibile in sicurezza riavere gli studenti in presenza, e noi siamo concentrati su questo. Credo che non possiamo e non vogliamo arrenderci all'idea che sia un anno nel quale rinunciamo ai tempi corretti della formazione. Noi dobbiamo portare gli studenti a laurearsi in tempo, in un anno difficile, ormai è un anno, con misure di sicurezza che dovremo sicuramente applicare anche nel prossimo semestre, ma il nostro obiettivo primario è rispettare i tempi. I tempi dei ragazzi sono importanti, noi vogliamo una formazione sicura, di alta qualità, ma vogliamo anche portarli alla laurea senza ritardi. Da un lato la formazione dei ragazzi che va avanti, dall'altro anche la ricerca che va avanti, ed è proprio oggi che è arrivata una nota su una ricerca che è stata fatta proprio dall'Università di Padova sulla percezione del rischio del Covid, sulla paura del contagio, la gravità della malattia, la percezione anche del vaccino. Che cosa ne emerge, professor Rizzuto, da questa indagine? Guardi, emerge quello che noi tutti sentiamo e sentiamo con grande chiarezza. Covid-19 è un'emergenza sanitaria gravissima, va immediatamente a colpire la salute di una fascia ampia di popolazione, ha portato alla perdita di un numero di vite umane terribile. Ed quindi è chiaro che noi abbiamo lo sguardo immediatamente sull'effetto medico, ma in realtà ha cambiato moltissimo la nostra società, ha cambiato moltissimo il nostro vivere insieme, ha avuto un impatto economico grandissimo e gravissimo, ma ha anche cambiato le relazioni interpersonali. Anche noi viviamo diversamente, sentiamo diversamente, abbiamo perso alcuni momenti di vita insieme, abbiamo preoccupazioni, abbiamo tensioni, abbiamo paure,
e credo che in questo momento noi, e questo è quello che questo studio e tanti altri studi cominciano ad affrontare, noi dobbiamo guardare a 360 gradi cos'è Covid nella nostra vita, quindi chiaramente cautelarci ad affrontare immediatamente il pericolo medico, ma anche riuscire a riprendere una vita in sicurezza e riprendere anche la percezione di una vita in sicurezza. Come sta procedendo lo screening dei dipendenti universitari attraverso i test salivari che ricordiamo essere stati presentati qualche mese fa proprio insieme a lei dal presidente Zaia a Marghera? Molto bene, intanto un'adesione entusiastica. L'80% dei nostri docenti, del nostro personale tecnico e amministrativo, dei nostri dottorandi, dei nostri assegnisti hanno scelto di essere monitorati, hanno scelto di avere questa analisi a tutela della loro sicurezza, del loro lavorare in condizioni appunto di tranquillità e sicurezza. Abbiamo accorciato il tempo, visto l'espandere della pandemia, a 15 giorni, quindi ogni 2 settimane ognuno di noi viene testato, e questo rappresenta una garanzia per chi fa parte della comunità accademica appunto di lavorare in sicurezza, ma per noi l'indicatore forte che le misure di sicurezza che abbiamo implementato funzionano. Quindi noi troviamo in ogni giro di screening una decina di positivi, come è ovvio, basta che guardiamo ormai la diffusione del virus nella popolazione, ma non li troviamo mai raggruppati nei posti di lavoro, a dire che le condizioni di lavoro non causano il contagio dentro l'università. Viviamo nella società, abbiamo moltissime occasioni in cui ognuno di noi può venire a contatto con il virus, e quindi anche noi, come qualunque cittadino, possiamo risultare positivi. Ma dentro l'università non c'è espansione del contagio, quindi è una misura di sicurezza e di tranquillità per chi lavora, ma è una misura di sicurezza e tranquillità per noi che siamo in grado di monitorare con grande efficienza che i nostri luoghi di lavoro sono luoghi di lavoro e di studio sicuri. Come si stanno svolgendo i corsi in questo periodo e come li stanno vivendo i ragazzi? Chi riesce a farli in presenza, pensiamo alle matricole se non ricordo male, mentre chi deve guardare e seguire i corsi da casa. Qual è lo stato d'animo che emerge dai ragazzi? Guardi, i ragazzi e i docenti, quindi tutti noi abbiamo voglia di fare università e fare università in presenza, della relazione docente-studente, studenti tra loro, che è insostituibile. Non c'è nessuna piattaforma telematica che può sostituire l'incontro tra le persone. Quindi il desiderio è questo, ogni qualvolta è possibile farlo, sicuramente questo viene raccolto con grande entusiasmo, uguale da studenti e docenti. Nello stesso tempo abbiamo tutti la consapevolezza della responsabilità collettiva che dobbiamo avere in ogni aspetto della nostra vita quotidiana nel fermare questo contagio, quindi laddove è necessario svolgere le attività da remoto, l'applicazione, l'accettazione di questa misura temporanea è molto forte. Ripeto, in questo dosaggio tra le presenze possibili che in questo momento sono dedicate alle matricole, quindi a coloro che si avvicinano allo studio universitario, e l'utilizzazione migliore possibile delle piattaforme telematiche, in questo equilibrio l'università va avanti, credo, nella consapevolezza e quindi nella soddisfazione di ognuno di noi. Tante speranze, anzi tutte le speranze sono riposte nel vaccino. Purtroppo i ritardi stanno condizionando quello che sarebbe stato il calendario della campagna vaccinale. Si cercherà di recuperare. Quando si potranno vedere dei risultati e quindi auspichiamo tornare alla normalità e quindi tornare anche in presenza proprio all'università e a scuola in generale?
Allora, gli epidemiologi ci dicono che noi possiamo ritenerci sicuri quando il numero di soggetti suscettibili raggiunge un livello basso, quindi quando la cosiddetta immunità di gregge diventa sufficientemente ampia che il virus non trova nuove persone o ne trova molto poche persone da infettare. Io dico che noi dobbiamo e stiamo aspettando e guardiamo anche le tappe intermedie, mettere in sicurezza adesso il personale sanitario e gli ospiti delle residenze per anziani, poi le persone che sono clinicamente più vulnerabili, quindi gli anziani e i portatori di patologie croniche. Questo non fermerà la diffusione, ma sicuramente ridurrà moltissimo l'impatto, sicuramente ridurrà quei numeri terribili che leggiamo ogni giorno di persone in condizioni gravi o di persone che perdono la vita. Quindi è evidente che noi speriamo che nel più breve tempo possibile raggiungiamo una condizione di immunità per l'intera popolazione. Però quando avremo messo in sicurezza i più fragili, quando comunque i numeri delle persone infettabili progressivamente si ridurranno, io credo che possiamo essere in condizioni di maggiore tranquillità e maggiore serenità rispetto a un momento in cui, ripeto, tutti i giorni noi guardiamo quel tragico numero e soffriamo per quel tragico numero di persone che perdono una vita per questa infezione. Dopo la pausa estiva si tornerà a seguire i corsi in presenza all'università? Ma io credo di sì, io credo che la scienza deve essere umile, noi dobbiamo con determinazione lavorare, impegnarci ed essere anche pronti a scoprire aspetti nuovi di questa malattia giorno dopo giorno, quindi non penso che oggi possiamo fare proclami certi sul quadro ad aprile, sul quadro a giugno, sul quadro a ottobre. Quindi io invito tutti alla cautela, alla grande consapevolezza, al grande impegno collettivo e alla cautela nell'interpretazione dei dati. Certamente con il programma vaccinale, certamente con la riduzione del contagio che comunque la stagione calda porterà, io penso che possiamo essere fiduciosi che il prossimo autunno sarà finalmente un autunno di tranquillità e di recupero pieno delle nostre attività normali e della nostra vita di relazione normale, che in questo momento è, come abbiamo discusso prima, qualcosa che ci sta mancando molto. Ce lo auguriamo davvero tutti. Grazie per questo suo intervento, per questa sua fotografia del mondo universitario, ma non solo. Grazie al rettore dell'Università di Padova, il professor Rosario Rizzuto. Grazie naturalmente, buon lavoro e a presto. Grazie anche a lei. Grazie al rettore Rosario Rizzuto, tanti temi che abbiamo affrontato, naturalmente un mondo scolastico dell'università, ma non solo, abbiamo parlato prima, vi ho detto come anche in provincia di Treviso oggi ci siano varie mobilitazioni da parte degli studenti per chiedere di poter tornare a scuola. Tra l'altro ieri è arrivata dal TAR una prima sentenza per quanto riguarda quel ricorso che era stato fatto da un gruppo di genitori, 17 genitori, contro l'ordinanza regionale. È stata sospesa questa istanza in attesa di una nuova udienza che ci sarà il 27 gennaio. Una sentenza, ha detto il presidente Zaia ieri, che è andata a guardare il contenuto dell'ordinanza e quindi sono stati riconosciuti i contenuti, e dall'altra parte i genitori che insomma intendono portare avanti fino alla fine quelle che sono le loro richieste perché i ragazzi possano tornare in sicurezza a fare didattica in presenza. In attesa che arrivi il presidente Zaia per tutti gli aggiornamenti, a partire naturalmente dal consueto bollettino, abbiamo parlato con il rettore in chiusura proprio della vaccinazione. Ebbene, proprio a Padova sono in corso i lavori in fiera nel padiglione 6
per aprire in tempi record il mega punto vaccinale. Vediamo il servizio, pronti a sospenderlo se dovesse arrivare il Presidente Zaia. L'obiettivo è quello di riuscire a vaccinare fino a 3.500 persone al giorno. Il padiglione 6 della Fiera di Padova diventerà uno dei punti vaccinali più grandi della regione, se non addirittura d'Italia. Ecco come gli spazi vengono attrezzati. Si lavora senza sosta per essere pronti a partire non appena le dosi di vaccino per la popolazione arriveranno. Tecnici dell'USL Eugania del Comune di Padova hanno predisposto 2 percorsi in entrata e in uscita agevoli e il più possibile veloci. Dal parcheggio al punto di iniezione della dose il cittadino verrà accolto e dovrà presentare i suoi documenti sanitari e di identità, poi si recheranno nei vari ambulatori per l'anamnesi e poi per la vaccinazione. Ci sarà anche un'area per il monitoraggio post somministrazione dove si dovrà sostare per una quindicina di minuti per monitorare eventuali effetti indesiderati. Ci sarà anche un'area per medici ed infermieri vaccinatori che riusciranno a ristorarsi durante le lunghe ore di lavoro. Entro fine settimana gli spazi verranno consegnati all'autorità sanitaria. E a proposito di vaccini, arrivano buone notizie, almeno le indiscrezioni vanno in questa direzione. L'Agenzia Europea dei Medicinali, l'EMA, potrebbe decidere di comunicare l'approvazione del vaccino AstraZeneca anche prima della data prevista del 29 gennaio. La discussione sul vaccino, secondo quanto apprende l'ANSA, è infatti in programma nella consueta riunione mensile del Comitato per i Medicinali ad uso umano che si svolge nell'ultima settimana del mese, dal lunedì al venerdì. Una decisione potrebbe dunque essere presa e comunicata anche prima di venerdì 29 gennaio, ma secondo fonti informate un anticipo parrebbe al momento difficile. Sapete che le dosi di AstraZeneca sono quelle che dovrebbero arrivare in quantità maggiori nel nostro paese e il Presidente Zaia aveva detto se arriveranno ci permetteranno di concludere in tempi rapidi la vaccinazione dell'intera popolazione. Certo che lo sapete, bisogna adesso fare i conti con i ritardi che continuano a sommarsi per gli arrivi delle dosi invece del vaccino Pfizer che ha assicurato che si recupereranno i ritardi a febbraio. Questo però lo abbiamo sentito sia dal Presidente Zaia sia anche dagli altri medici intervenuti a partire dal dottor Flor, come questo vada naturalmente a compromettere quello che è il calendario che si era fissato alla vigilia, che aveva fissato alla vigilia la Regione Veneto. Quindi al momento vengono assicurati i richiami, le seconde dosi per chi ha già avuto la prima, però in questo momento non è possibile fare un cronoprogramma delle prossime vaccinazioni. Si dovrebbe partire intorno ai primi, a metà febbraio, con le vaccinazioni per gli over 75, anche qui la novità, sapete, annunciata proprio ieri, della volontà del Veneto di anticipare, quindi non solo gli over 80 ma partendo già dagli over 75 con il successivo step della campagna vaccinale. Questo però bisogna fare i conti con le dosi di vaccino che devono assolutamente arrivare. Un aggiornamento poi sulle fasce di rischio arriva dal Corriere.it, i colori delle regioni, ecco cosa cambia. Abbiamo detto alle 14:30 si riunirà il Comitato Tecnico Scientifico che dovrà analizzare quelli che sono i dati che arrivano puntualmente dalle regioni, quindi non solo il numero di positivi ma anche la situazione della pressione ospedaliera, i famosi 21 parametri. Alle 14:30 dunque la decisione, come detto Lombardia, Alto Adige e Sicilia dovrebbero rimanere rosse, il Veneto dovrebbe rimanere arancione. Sentiamo se ci sono novità proprio dal Presidente Zaia che è appena arrivato a Marghera. Allora, recuperiamo velocemente. Questi sono i totali dei tamponi: 3.644.507 tamponi molecolari e 2.389.352 tamponi rapidi. Allora, nello specifico abbiamo fatto 29.310 rapidi e 14.280 molecolari.
per un totale di 43.590. Nelle ultime 24 ore abbiamo fatto 43.590. Abbiamo, con questi 43.590 tamponi, abbiamo trovato, intercettato 1.198 positivi, che tradotti in percentuale rappresentano sui 43.590 2,75%. Vedete che questa incidenza sta scendendo, diciamo, in maniera importante, perché vi ricordate avevamo giornate anche da 15, 14, poi però è vero che la media nostra è sempre stata dal 5 all'8%, adesso siamo sotto il 3%. Ve lo do questo, ma se volete registrare qualche dato, Filippo. Il totale di positivi dall'inizio sono 303.687 e i positivi di oggi, guardate, sono praticamente 10.000 in meno rispetto a ieri. Mi sa ieri fosse 59.000 se non ricordo male. Comunque sono 49.850. Di fatto oggi possiamo dire che abbiamo dimezzato i positivi presenti in Veneto. 49.850. Che poi usciranno ovviamente si negativizzeranno, usciranno dalle quarantene, e quindi, non avendo noi un'incidenza alta che ci porta flusso di positivi, il numero degli usciti sarà maggiore di quelli degli entranti in quarantena. I ricoverati, altro dato interessante, sono in totale 2.737. Sono esattamente, signori, 700 posti letto in meno rispetto alla punta massima toccata. Cioè abbiamo svuotato un grande ospedale hub di provincia, fondamentalmente. Tanto è vero che adesso si è avviata, adesso vi dico questo e poi vi spiego cosa si è avviata. Allora, sti 2.737 sono così distribuiti: 2.416 nell'area non critica, meno 49, e 3,21 nell'area, meno 12 nelle terapie intensive. Ecco, voi nel bollettino nazionale troverete 2,62, non 3,21, perché i negativizzati lasciano solo 262 positivi nelle terapie intensive. I morti, purtroppo abbiamo un più 75, nelle 24 ore, e i dimessi sono 13.460. Vi dicevo, è partita già da 2 o 3 giorni un'opera, diciamo, come si dice nel gergo sanitario, di pulizia, no? Nel senso che si stanno rendendo pulite da Covid parecchie strutture, quindi si stanno, adesso magari c'è anche qualche movimentazione in più di pazienti Covid, perché si vanno a concentrare su poche strutture, perché non ha più senso tenere reparti, diciamo, distribuiti in maniera eterogenea nei territori. Che so, il tema della dialisi è uno di questi, cioè si concentrano i pazienti, si fa in modo di pulire i reparti dialisi e di non avere più, diciamo, soluzioni nelle quali ci sia, diciamo, compresenza, non compresenza, ma che ci siano, diciamo, pazienti un po' ovunque. Detto questo, l'assessore sta lavorando, penso che la prossima settimana avremo novità anche sul tema dell'ambulatoriale e dell'apertura di prestazioni intramenia e ambulatoriali. Ecco, vorrei dire una cosa che è bene ricordare, voi lo sapete benissimo, ma ricordiamolo ai cittadini, che le grandi differenze con marzo sono che a marzo abbiamo avuto un lockdown pesante, cioè ci siamo chiusi in casa. Vi ricordo che avevamo una norma che prevedeva i 200 metri da casa per passeggiare, e oggi invece in questa seconda fase non abbiamo fatto. Ma l'altro tema importante da ricordare è che a marzo noi abbiamo chiuso anche le prestazioni ospedaliere, mantenendo al minimo le prestazioni ospedaliere. In questa fase, con non poche difficoltà, con una diciamo ondata di infezione paurosa che poi si è tradotta in ospedalizzazione e in mortalità, siamo riusciti anche a tenere aperte le prestazioni ospedaliere. Diciamo, la riduzione è stata minima rispetto a quello che anche altre regioni hanno fatto.
Sì, giustamente mi ricorda che, per fare un esempio, mi ricordava l'assessore che a marzo avevamo chiuso tutti i centri prelievo, per dire, no? Tanto per dare una dimensione di cosa accadeva. Vi ricordate le code per fare il prelievo del sangue e altro, oltre a tutta una serie di prestazioni. E oggi è la giornata della valutazione. Non sappiamo ancora quale sarà la nostra valutazione, sappiamo che abbiamo dati sicuramente come l'altra volta, anzi come da sempre. Noi non siamo mai stati in zona, siamo sempre stati in zona gialla. Voglio ricordare che l'algoritmo a noi ci ha sempre dedicato la zona gialla. Ci è stata data, diciamo, nell'altra valutazione la zona arancione in virtù del fatto che eravamo catalogati con rischio alto per l'ospedalizzazione e quant'altro. Io non so oggi come si tradurrà la classificazione dell'Istituto Superiore della Sanità. Accetteremo quello che verrà indicato dai tecnici. C'è da dire comunque che la preoccupazione resta, perché la nostra incidenza è passata da 480 positivi ogni 100.000 abitanti a settimana a 178, quindi è radicale il cambiamento di direzione, no? Vi ricordate i primi giorni che dicevo ma è un timido segnale, per definire la direzione dovremmo ancora ragionare. La verità è che dalle curve viene fuori, insomma si vede, e ve l'ho fatta vedere ieri la curva delle terapie intensive, e si vede, anzi Federico, se ti riesci a stampare quella delle terapie intensive, quella del dottor Rosi, così la facciamo vedere oggi. Però voglio anche ricordarvi che la stampa internazionale ci dice che alle porte di Parigi c'è un mega focolaio inaspettato che è ripartito. Voglio anche ricordarvi che l'infezione comunque a macchia di leopardo è presente in maniera importante in molte cittadine europee. L'Italia fondamentalmente adesso ha un trend di sicuro di decrescita dell'infezione. Io continuo a dire che per i numeri che abbiamo avuto probabilmente quella che è la paventata terza ondata forse lo faremo dire ai tecnici, poi agli esperti, comunque qui da noi è passata, se non è passata c'è passata un'ondata che comunque non ci aspettavamo, questo è poco ma sicuro, perché lo vedete, se voi confrontate le curve dell'infezione di tutte le regioni vedete appunto che ci sono delle regioni, quelle diciamo del nord-est, che hanno avuto una curva di infezione importante e contemporanea. Questo ce lo dirà l'Istituto Zooprofilattico con le sequenziazioni che sta facendo. Vedo che qualcuno dice che magari ho letto più commenti che le mutazioni non c'entrano niente, vabbè, sarà un branco di imbecilli in giro per il mondo, ma vi ricordo che il mondo intero scientifico è molto concentrato a capire la storia di queste mutazioni, della sudafricana, della brasiliana che è arrivata in Brasile, in Giappone e di altre varianti. Sulle mutazioni c'è da dire che noi oggi abbiamo, da quello che ci dicono i tecnici, gli scienziati, i vaccini che hanno efficacia. Questo è bene ricordarlo, perché spesso ci arriva dai cittadini questa richiesta, no? Ma i vaccini sono sempre validi? Sì, perché la comunità scientifica ci dice questo, perché l'ambito del genoma dove agisce il vaccino è un ambito ridotto rispetto a, ve l'ho detto anche il professor Palù l'ultima volta. Basta, sul fronte vaccini abbiamo confermate le forniture che sapete per la prossima settimana, dopodiché sembra che dalla settimana successiva si riprenda in quota con le forniture, spero sia così perché comunque noi abbiamo volontà di vaccinare. E fra l'altro partendo dagli over 75 dalla classe 41, no? No, sì. Avevamo detto del 75. Quindi diciamo, la campagna vaccinale abbiamo voluto abbassarla ai 75 anni, quindi partire per primi per gli over 75, cioè chi ha più di 75 anni. Se avete domande? Allora, Tosato, Marchiori, veramente Moscati, Marchiori perché si era prenotata prima e poi vediamo. Buongiorno Presidente, io ho due domande, una riguarda la fascia di rischio e l'altra i vaccini.
Per quanto riguarda la fascia di rischio, posto che non compete a lei stabilirla, come sempre è una valutazione scientifica, in base all'esperienza si sentirebbe più rassicurato in fascia gialla o in fascia arancione? Guardate, noi siamo sicuri della classificazione che ci danno, cioè se la scelta degli scienziati è la scelta scientifica, immagino, è come dire, ti senti più sicuro a prendere l'antibiotico o a farti anche una cura di cortisone, cioè me lo dirà il medico, cioè allora se ragioniamo per assurdo uno dice beh, se chiudete tutti in casa siamo tutti più sicuri, ma è una considerazione che non ha nessun fondamento, cioè che non è che io sostengo il lockdown, anzi mi sono battuto perché non si faccia il lockdown, tutti noi ci siamo battuti, il governo, tutti, perché rappresentava, diciamo, la soluzione estrema. Per cui io penso che quando noi ci siamo dotati, ve l'ho già detto in più occasioni, del fatto che ci sia stato questo decreto che stabiliva le fasce, abbiamo delegato alla comunità scientifica di decidere il posizionamento di ogni regione. Punto. Guardate, io li ricordo ancora quelle polemiche ignobili di dicembre dove si voleva far passare l'idea che la gente moriva per colpa della fascia e ovviamente per la proprietà transitiva per colpa dell'amministrazione regionale. Ecco, non le dimenticherò mai. Per quanto riguarda i vaccini, quando è prevedibile l'inizio della campagna per gli over 80, anzi a questo punto per gli over 75? Fine prossima, inizio di quella successiva, cioè con l'arrivo dei vaccini. Allora, la prossima settimana abbiamo vaccini stando a quello che ci viene detto, per continuare a fare le seconde dosi a chi ha titolo di farle. E a fine settimana, inizio dell'altra, riprenderemo le prime dosi. Quindi diciamo che entro la fine della prossima settimana contate di completare i richiami? Sì, completiamo e proseguiamo. Però diciamo la prossima settimana si dedica ai richiami appunto per il tema delle forniture. Ecco, l'ultima cosa per quanto mi riguarda sulla questione vaccini. Allora, lei nella fase più drammatica del lockdown, proprio a primavera, aveva formulato un'ipotesi che personalmente mi sembrava molto interessante, ma che mi pare sia un po' caduta nel vuoto. E cioè aveva detto: qui ci ritroviamo sprovvisti di tutto e scopriamo che tanti prodotti, tanti articoli biomedicali in Italia non vengono prodotti. Dipendiamo dall'estero, dobbiamo andare a elemosinare qualunque cosa e nei momenti di crisi, ecco. Allora si parlava di mascherine, di respiratori, di tanti materiali che non c'erano. E lei disse: è indispensabile che il Paese si ponga il problema di ricostituire dei distretti biomedicali, anche sostenuti dallo Stato, perché ci sono problemi a volte di costo del lavoro che non permettono di stare sul mercato. Ora, alla luce di questo, sul fronte vaccini, di produzione dei vaccini, ci sono state delle proposte, delle ipotesi, si sta muovendo qualcosa, perché aziende in grado di produrre vaccini ne abbiamo. Forse una spinta su questo tema? Guardate, noi, siccome questi sono discorsi giusti ma anche delicati, no? E devono essere rispettosi della legalità. Noi diciamo che se ci sono aziende, e ci sono in Veneto, che hanno interlocuzioni, e diciamo c'è anche chi ci ha contattato per produrre vaccini, ecco, queste aziende hanno assolutamente, trovano le porte aperte qui da noi, nel senso che per quello che possiamo fare una mano la diamo. Anche attraverso l'impegno della finanziaria regionale? Beh sì, solo attraverso quello. Sì. Ho incontrato anche ieri mattina su questo argomento assieme all'assessore Marcato il dottor Spagna. Non solo per questo, ma abbiamo parlato anche di questo. Grazie. Prego. Moscati e Marchiori.
Sì, buongiorno Presidente. Infatti io mi riallacciavo, volevo fare appunto questo discorso perché si ricorda che già più di un mese fa e anche la scorsa settimana, mi pare, le avessi fatto la stessa domanda, se c'erano margini di autonomia nell'ambito dei vaccini, appunto. Lei aveva risposto di no. Poi ho visto che invece da altre agenzie c'era questa idea di trovare qualche soluzione riguardo alla produzione in proprio, l'acquisto in proprio, eccetera, direttamente da Pfizer oppure da altri produttori, per cui aveva già risposto. Comunque il discorso era questo, se c'erano novità, insomma. No. Buongiorno, guardi, novità non ce ne sono. È impraticabile l'idea di poter pensare di andare in questo momento a comprare vaccini autonomamente. Noi abbiamo cercato all'inizio per capire anche se potevamo anche rimpinguare, diciamo, la fornitura che ci veniva da livello nazionale, ma non è così, cioè non ci sono sul mercato e comunque non c'è l'opportunità di comprarne. Oppure c'è qualche timido segnale a livello internazionale, ma c'è prezzi che sono 10 volte tanto, per cui c'è. Ma sono robe, insomma, rischiano anche di essere leggende metropolitane, non sono approfondite. Per quanto riguarda le produzioni locali, noi abbiamo aziende che sarebbero in grado, però lì c'è un accordo tra privati per avere, diciamo, l'autorizzazione alla produzione, è un accordo industriale. Se poi ci serve uno starter finanziario, ragione c'è. Benissimo, grazie. Invece volevo chiedere un'altra cosa riguardo alle frontiere. Lei proprio prima ha detto che un grande focolaio, un importante focolaio si sta sviluppando appunto in Francia. Da altri arriva la notizia, cioè mi hanno mandato dei messaggi ultimamente che sia dalla Svizzera, chi arrivava da altre località, in fondo anche se è richiesto questo tampone non viene fatto nessun controllo. Allora la domanda è questa: noi siamo tanto attenti ai nostri confini comunali, ma poi appunto in base anche a queste nuove emergenze europee ci difendiamo noi nei nostri territori da chi proviene da fuori? Ma sì, cioè, rispetto a tutto il tema della diagnostica, dei tamponi eccetera, bisogna rispettare le regole di sanità pubblica, cioè non è che abbiamo alternative, e chi non le rispetta, cioè, eticamente è deplorevole quello che fa, cioè, se il tema è quello di dire che qualcuno non fa la quarantena o altre robe del genere. Ma non è solo la quarantena, perché mi diceva in settimana un mio amico che vive in Svizzera. Scusi, non ho capito. No, non è solo una questione di quarantena, ci sono obblighi di tamponi che non vengono fatti. E in più appunto una persona qui dice che è passato dal confine di Chiasso dalla Svizzera senza che nessuno controllasse niente, per cui assolutamente... Cioè, questo non lo so dire, non competono a noi questi controlli. No, ma infatti la domanda era, immagino che non competano, però il problema è che a noi comunque gente da fuori arriva tutti i giorni. Chiaro, questo è un problema. È inutile che noi ci barrichiamo nei nostri confini comunali se poi arrivano da fuori. Vabbè, grazie. Prego. Marchiori e Bone. Sì, Presidente, buongiorno. Visto che sentiamo anche un po' di rumore che viene dall'esterno, ci sono gruppi di genitori che continuano a chiedere la riapertura delle scuole, dicono che a loro avviso non c'è motivo per cui i ragazzi non possano rientrare. Io lo so che lei ha già risposto più volte a questa tematica, però se sono ancora qui fuori evidentemente non è chiaro il motivo per cui si è deciso di non riaprire la scuola. Prego. Da parte di molti genitori che non lo capiscono perché... Scusate, si è espresso un tribunale? Sì, io fuori facendo prima le interviste gliel'ho detto, però a parte che loro sostengono che la discussione vera e propria debba ancora avvenire, perché se non erro il 26, il 27. se non erro, sì. Però dicono che questi ragazzi sono imprigionati praticamente. Può rispondergli lei? Ho già parlato ieri. Non vuole rispondere neanche No, ma l'assessore, ma scusatemi, ha anche un senso fare le domande, perdonami, ma sono le stesse che avete fatto ieri? Sì, lo so che sono queste, però loro sono qui oggi.
a chiedere... E l'assessore li ha incontrati, cioè noi non è che ce l'abbiamo con le scuole e non può neanche passare questa idea che noi siamo quelli che non vogliono far andare i ragazzi a scuola e altri sì, ma scusatemi una roba, cioè se noi siamo chiamati a applicare piani di sanità pubblica, cioè, li applichiamo, ma non è che ce li inventiamo noi, cioè, ci vengono detti dal servizio del Dipartimento Prevenzione e altro, tutti hanno ragione di protestare, tutti hanno ragione di chiedere l'apertura delle scuole, la chiederei anch'io, perché l'ho detto io, è una sconfitta chiudere una scuola. Però questo è quello che accade, ma accade in giro per l'Italia, vedete che ci sono regioni che sono andate a sentenza, dopodiché guardate, può anche accadere che si decida, che i tribunali decidano la politica sanitaria, questo è un altro tema, perché se si delega tutto a sentenze, e questo è un altro tema, ma noi dobbiamo fare il nostro dovere, se la prevenzione scrive che non è bene aprire la scuola, abbiamo fatto così. A me spiace che si trasformi questo, che è un dibattito sacrosanto, in un dibattito politico. Bene, una domanda che riguarda i vaccini. Un chiarimento, non so se sia ancora stato deciso, comunque provo lo stesso a rivolgergliela. Una volta che sono stati vaccinati il personale, gli ospiti delle RSA e il personale ospedaliero, insomma tutto quello che riguarda la prima fase, gli screening poi di controllo continueranno oppure verranno sospesi proprio perché sono stati vaccinati? No, abbiamo già risposto anche a questa domanda, abbiamo detto che la nostra intenzione è quella di continuare con gli screening. Anche da un punto di vista epidemiologico, anche di studio, no? Per vedere anche l'evoluzione, perché magari viene fuori. Se la leggenda metropolitana è quella che ci si infetta pur essendo vaccinati, noi abbiamo la possibilità di fare uno screening su 60.000 dipendenti della sanità, a me non sembra irrilevante come dato, no? Magari che sono anche esposti all'infezione, magari viene fuori che conferma che non è vero che ci si rinfetta, oppure dice c'è una percentuale che si rinfetta, ma del resto il vaccino non è che ti dà la patente al 100%, tanto è vero dice la copertura al 95%, vuol dire che c'è un 5% di possibilità di scopertura, no? Certo, a quel punto anche attraverso gli screening è possibile che i dati potrebbero risultare in qualche modo, mi passo il termine, falsati, per esempio se consideriamo che le persone vaccinate risultino negative, come si spera e come insomma dovrebbe essere, è possibile che poi in un dato complessivo, a meno che non sia specificata la distinzione? No, ma è nominale, nel senso che noi quando faremo gli screening sappiamo quelli che sono vaccinati e quelli che non sono, cioè non abbiamo un'anagrafe, quindi non è che il vaccinato negativo paga il conto del non vaccinato che diventa positivo. Perfetto. Assolutamente no, se no non avrebbe nessun senso. Va bene, grazie. Poi ho due domande per l'assessore Lanzarini. L'assessore è qui. Grazie. Bone. Sì. Buongiorno. Buongiorno. Allora, prima domanda è se sappiamo quanti richiami sono stati fatti ad oggi, o se è un dato che comunque possiamo recuperare. Possiamo darvi, ve lo diamo. 110.000, diciamo così, quanti? Sì, lo so. Vi facciamo. Ok, così da sapere quante persone hanno completato il percorso vaccinale. Sì, bisogna ricordarci già oggi se lo diamo dato. Ok, lo facciamo con quello delle 18:30, che così ci lavorano un po'. Ok, grazie. Vediamo all'angolo le domande dei lettori. Prego. Ormai sì, allora, la prima domanda, diciamo così, mi chiedono di chiedere del plasma iperimmune, però sì, diciamo così, allargherei più in generale i protocolli di terapia, se ci sono delle novità rispetto alle terapie che si possono fare alle persone malate, e se il plasma iperimmune continua a essere utilizzato e siccome se ne parla molto di questo tema del plasma, se sta dando effettivamente dei risultati o se sono le famose leggende metropolitane di cui parla ogni tanto il Presidente. Poi ne faccio un'altra. Ma guarda, io direi intanto che sul plasma iperimmune c'è bibliografia e l'operazione che noi abbiamo fatto, che siamo stati gli unici a fare la banca del plasma, è un'operazione che ha solidità scientifica. E peraltro ci sono anche degli articoli a livello internazionale che parlano della cura con il plasma, no? Poi c'è sempre il solito dibattito che in questo paese, insomma, negare l'evidenza non si garantisce a tutti, no? Di negare anche l'evidenza, però noi ci rimettiamo alla comunità scientifica, abbiamo una banca del plasma, abbiamo dei donatori
dei prelevatori e dei somministratori e dei pazienti ai quali viene somministrato il plasma. Ovviamente il medico definisce se un paziente ha titolo o meno, perché a volte ci arrivano ad esempio delle richieste da parte magari dettate anche dalla disperazione comprensiva di alcuni familiari, dicono io voglio far fare il plasma al mio familiare ma non glielo fanno. Poi ti informi e dico guardi, non ha titolo per fare il plasma perché ci vuole tutta una serie di caratteristiche, ma noi non abbiamo abbandonato l'idea del plasma. Ok, poi c'è una seconda domanda che leggo così come mi è stata posta perché non ne capisco. Allora, ci sono degli studi basati sulle autopsie dei deceduti a causa Covid, soprattutto per quanto riguarda casi particolari di decessi in base a sintomatologia, età, varianti del virus, gravità del quadro clinico. Puoi ripetere la parte iniziale? Se ci sono degli studi basati sulle autopsie dei deceduti a causa le autopsie, non avevo capito. Ho l'impressione, se non ricordo male, che c'è stata fatta una campagna di autopsie. Però dovremmo, guardate, non ho dati, mi ricordo che si fecero soprattutto per il tema di queste polmoniti interstiziali, per le cardiopatie, però bisognerebbe sentire l'azienda ospedaliera e capire, cerchiamo il dato. Ma con quale finalità? La finalità, la finalità autoptica dell'autopsia di capire il quadro clinico, perché soprattutto all'inizio il tema della polmonite interstiziale era un tema che poi è stato, se vi ricordate, ne è venuto fuori il discorso dei microcoaguli e quindi di utilizzare gli anticoagulanti eccetera, e a livello di autopsie insomma, era stato evidenziato questo. Dobbiamo parlarne con un'azienda ospedaliera. Va bene, grazie. Prego. Vanza. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Volevo per cortesia un chiarimento sui vaccini, perché tutti i giornali hanno riportato le parole del commissario per l'emergenza Domenico Arcuri, che riferiva di ulteriori tagli di Pfizer, dicendo addirittura che ci saranno ritardi, i ritardi si protrarranno per le prime 2 settimane di febbraio. Lei invece ha detto poc'anzi che la settimana prossima avremo il taglio previsto e poi dalla successiva entreremo a regime, tanto da andare a cominciare già con gli over 75. Ha notizie? No, nel senso che noi, rispetto a quelle di noi al momento abbiamo una comunicazione del taglio compensato per la prossima settimana. Compensato da chi? Dalle altre regioni che hanno avuto tagli inferiori ai nostri, che quindi noi abbiamo questa compensazione, come sapete. Dopodiché domani alle 5 è convocata una riunione del commissario e cercheremo di capire se ci sono altre novità. Però è pur vero che insomma i vaccini devono arrivare. Senza vaccini non si vaccina. È indubbio, Presidente, però se lei dice dalla settimana di là iniziamo con gli over 75, al momento state mandando le lettere, quindi le manderemo. Noi però al momento abbiamo questa informazione di avere disponibilità dall'altra settimana. Dopodiché da verificare, visto che c'è questa riunione alle 5 domani, capiremo se ci sono nuove. Considerate che qui le informazioni variano dal mattino al pomeriggio alla sera, cioè cambiano con rapidità. A questo proposito volevo capire una cosa. Prego. In queste riunioni che state facendo si è presa in considerazione l'ipotesi di vagliare anche vaccini? Vedo che la Germania guarda la Russia, c'è chi cerca il vaccino cinese, se ne è discusso e se sì con che esito? No, l'ho proposto io. E lei è testimone. Pensavo che si agitassero tanto di più, però non sono agitati tanto. Nel senso che ho detto che siccome a me risulta che il vaccino cinese abbia avviato la pratica per l'EMA, e probabilmente lo farà anche il vaccino russo, lo Sputnik, ho chiesto formalmente se c'è qualche riserva rispetto a questi vaccini e nessuno mi ha detto di no, perché comunque se sono autorizzati io spero che qualcuno non ponga questioni politiche o ideologiche, perché stiamo parlando di vaccini comunque. Bene. Cosa che è accaduta invece con l'influenza. Sapete che l'influenza noi non avevamo vaccini, ma se andavamo sul cinese c'era. Spiega la storia, perché lei la sa ancora meglio di me. Tutte le regioni avevano chiesto vaccini antinfluenzali in quantità maggiore, non ce n'erano più, l'unica modalità di recuperare vaccini era andare in Cina, quindi andare oltre, quindi Europa. Scusami.
Allora, tutte le regioni chiedevano più vaccini influenzali, non ce n'erano più perché voi sapete la corsa che c'è stato, c'era un'ipotesi di trovare vaccino che c'era in Cina, ma si doveva passare tramite autorizzazione del Ministero, il Ministero della Salute non ha mai dato questa autorizzazione, insomma, non lo sappiamo. Non c'è stata una motivazione, ma non è mai andata avanti la pratica, ecco. Invece per il vaccino, quello anti-Covid, potrebbe avere... Sull'influenza ci saranno state anche un tema di autorizzazioni, EMA, quello che è. Su questo la notizia che io ho letto nella stampa internazionale è che sembra che loro abbiano presentato la richiesta di autorizzazione EMA, quindi per l'Europa, del cinese. Immagino che anche i russi si stiano muovendo, ma quindi alla domanda dice uno, se sono autorizzati non penso ci siano problemi, perché li autorizzano i nostri, non è che li fanno autorizzare dai cinesi o dai russi. Quindi Presidente, lei aspetta domani al termine della riunione per mandare le lettere agli over 75? Le lettere verrebbero comunque spedite la prossima settimana, le convocazioni, però dobbiamo avere la conferma, domani c'è la riunione alle 5. (27) AstraZeneca anticipa il 27. Dovrebbero anticipare al 27. Sono 2 giorni però. AstraZeneca ne ha tanti perché aveva garantito 8 milioni di vaccini in 3 mesi. C'è un comizio questo. Bene, abbiamo Marchiori per la Lanzarì? Sì, lascio l'assessore. E Pete no. E ancora no. Donatemi un inciso. Ci sono previsioni sull'orario di comunicazione della collocazione in fascia? Guardate, se mi lasciate fare, ho visto che il ministro Speranza mi sta chiamando. Risponda. Non si faccia problemi, risponda. No, poi lo chiamo e poi vi dico. Questa è l'andamento della terapia intensiva. Ve l'ho portato anche gli altri. Ve lo diamo? No, ma ve lo diamo, vediamo. C'è il ministro che non sa Lo sa. Ma non sa neanche chi Veneto se mangia a mezzogiorno. Guarda, è una caratteristica di Veneto, a mezzogiorno si mangia. Quindi adesso non fate le vittime, che non vi vedo patire. Allora, qui avete il dato che poi vediamo, avete 401 positivi in terapia intensiva, che è la massima punta. Attenzione, questi non sono i totali, sono i positivi. E siamo passati a 2,78 di oggi, quindi il calo è stato evidente. Se Federico lo consegna ce l'avete anche se volete pubblicarlo, questo è ufficiale del 21. Quindi è oggi 21? Asendrio di un giorno. Ma intanto ve lo tenete così avete. Sì, ce l'abbiamo, o su WhatsApp se volete. Prego? No, si senta incomodo di rispondere al ministro. Adesso vado. Se sentiamo Rai con Curzio Pettenò. Allora, ritorno, visto che c'è anche questa iniziativa di alcuni genitori che stanno manifestando, so che lei ha già più volte ripetuto il perché, il per come, le sue scelte, ma volevo chiederle il rispetto a questo. Anche il coordinatore del CTS dice, ha detto appunto sulle scuole è giusto anche certe regioni le tengono chiuse, però c'è un'eccezione questa di tenere chiuse le scuole, invece lui sarebbe per la riapertura, così ha più volte affermato il coordinatore della CTS. Ecco, i genitori continuano a ribadire che c'è il problema degli studenti delle scuole superiori costretti alla didattica a distanza, le difficoltà che ci sono. In pratica dal 1 febbraio potrebbero, col cambio di fascia innanzitutto cambierebbe la riapertura o no? In ogni caso per lei rimane dal 1 febbraio la possibilità di riaprire. Noi abbiamo l'ordinanza che scade il 1 febbraio,
vedremo quali saranno le posizioni sanitarie e le considerazioni. Il CTS, vorrei tornare sul CTS, il CTS ha espresso un parere per il Ministro e il Ministro non ci ha mai notificato nulla, quindi un parere che il CTS dà al Ministro, non sappiamo con che finalità, e il Ministero non ci ha mai notificato nulla. Lei ribadisce però la necessità di garantire la sicurezza nelle scuole, perché appunto nelle scuole superiori per necessità sanitarie e le pressioni dei genitori c'è un problema di ragazzi che si trovano in difficoltà a stare a casa, cioè preferirebbero per giunta andare a scuola. Ma sono ragazzi che sono in oggettiva difficoltà e ce ne sono altri che sono in oggettiva difficoltà a tornare a scuola, perché non è unidirezionale questa posizione. Noi siamo nel mezzo e quindi l'unica cosa che possiamo fare è applicare le regole dettate dalla sanità pubblica, dopodiché faremo di tutto perché la scuola riparta il prima possibile, ma non posso neanche accettare che si continui a far credere che vogliamo chiudere le scuole tanto per chiudere le scuole. Per quanto riguarda invece i vaccini, si va, appunto lei dice, si dovrebbero aprire ad altre possibilità di vaccini, anche se c'è un dibattito, cioè anzi delle valutazioni che devono fare poi l'EMA eccetera, e poi delle valutazioni che vengono fornite dai tecnici sul valore di alcuni vaccini, su quanto riescono veramente a garantire. Alcuni vaccini valgono al 90%, altri si dice al 75%, il cinese non è ben chiaro quanto sicurezza dà rispetto alle garanzie per essere immuni. Questo aspetto è un aspetto tecnico, ma come lo vede a livello di scelte poi che verranno fatte, che devono essere fatte a livello europeo? Anche ieri c'è stato un incontro ai massimi vertici a livello europeo su questo argomento. Ma io penso che tutti i vaccini che avranno l'autorizzazione EMA, a prescindere dalla loro latitudine di produzione, avranno ovviamente la possibilità di entrare nel mercato europeo. Se non hanno l'autorizzazione EMA non ci entrano. Quindi non ne farei un problema di genesi, da chi sono prodotti, ma di autorizzazione, che è quella fondamentale, perché EMA è la realtà che tutela noi, no? È la nostra realtà che autorizza o meno un vaccino o un farmaco. Il vaccino è un farmaco. Grazie. Prego. Bene, a questo punto io chiuderei e sì, vi lascio l'assessore, sono novità attorno. E l'assessore per la Marchiori, giusto? Sì, grazie. Sì, assessore. Nei giorni scorsi i sindaci dell'altopiano di Asiago hanno sottoscritto per tutti e 7 i comuni proprio una lettera per quanto riguarda la richiesta dell'apertura dell'ospedale. Volevo capire a livello istituzionale, tempistiche, se c'è già una risposta da poter dare. C'è il punto della situazione da parte del commissario Simoni dell'USL 7 Pedemontana la settimana prossima. Dopo questo punto deve incontrare appunto per capire la situazione, poi credo che verrà predisposto il trasferimento prima e poi le altre misure, sperando anche che la situazione epidemiologica sia una situazione migliori. Oggi mi sembra che l'ospedale di Asiago, ieri c'erano 9 positivi all'interno dell'ospedale di Asiago, quindi pochi, non è stato sembrato un ospedale, insomma tutto sommato abbiamo cercato di mantenerlo il più pulito possibile. Nella prima fase era stato un po' più coinvolto in tutto l'altopiano, quindi io sono fiduciosa insomma che riusciamo, se sono chiuse tutte le pratiche, anche ad avviare tutto l'iter di trasferimento nel nuovo ospedale. Ok, e sì, poi un'altra domanda che arriva da una segnalazione. Il figlio di una signora non autosufficiente dice che c'è poca chiarezza, o meglio vorrebbe capire meglio quando sarà il turno di vaccinazione, sempre naturalmente con forniture, tutto quello che già sappiamo, delle persone non autosufficienti. Sono in base all'età, cioè nel senso che finita la prima fase, che è quella attuale, dove noi, ricordiamolo, abbiamo operatori sanitari, ospedale e territorio, case di riposo, operatori e ospiti.
Partiamo con gli over 75, quindi se è un non autosufficiente a casa over 75, insomma rientra in questa fascia. Se è invece un autosufficiente da 65 anni rientra nella fascia successiva. Ok, va bene, grazie. Essendo non autosufficiente, se non si muove, c'è il discorso, l'abbiamo già detto, che si va al domicilio con l'assistenza domiciliare o le USCA. Sì, perfetto, grazie. Un'altra domanda di Giacomuzzo, Giornale di Vicenza. Assessore, buongiorno, ma ho capito che stamattina lei ha ricevuto una delegazione delle persone che hanno, dei genitori che hanno protestato qui, cosa le hanno chiesto e lei come ha risposto? Ma allora hanno manifestato chiaramente la preoccupazione perché i ragazzi sono a casa, preoccupazione che abbiamo anche noi, quindi sicuramente problemi da un punto di vista relazionale, sociale, insomma importante, che non stiamo sottovalutando da questo punto di vista. Io ho risposto che chiaramente le decisioni di chiudere le scuole non è stata una decisione facile, ma era dettata da un quadro epidemiologico, ce lo ricordiamo, basta che guardiamo anche la curva che il Presidente vi ha dato sulle terapie intensive per capire insomma quando è stata presa quella decisione, a che punto eravamo, e che adesso c'è il discorso della sentenza il 27 mi sembra, quindi ci esprimerà anche chi è stato chiamato come ente terzo ad esprimersi, e anche in base a quelli che saranno i dati che ci daranno la prevenzione si faranno i nuovi piani. Loro hanno chiesto anche dei nuovi piani di sanità pubblica, attenzione rispetto appunto a focolai all'interno delle scuole, ma questo ci sembra ovvio e scontato, insomma, che una volta che ci sarà la ripresa in classe dobbiamo mettere in atto tutte le misure di precauzione all'interno degli istituti scolastici di ogni ordine e grado. Se non ci sono altre domande chiuderei qua, grazie. Ma non è finito. No, non è finito, finito noi, finito loro. Se è terminata la conferenza stampa del Presidente Zaia, anche se chissà se ritornerà per capire che cosa doveva comunicargli il Ministro Speranza, che proprio pochi minuti fa lo aveva chiamato mentre stava rispondendo alle domande dei colleghi presenti in sala stampa. Abbiamo comunque lì sempre i colleghi, la nostra Ilaria Marchiori, eventualmente se dovessero esserci degli aggiornamenti, se il Presidente, come ha detto, dovesse rientrare in sala stampa, vediamo in caso di tornare a collegarci per capire se il Ministro Speranza dovesse dargli degli aggiornamenti, perché sapete che oggi alle 14:30 si riunisce il Comitato Tecnico Scientifico per delineare le nuove aree di rischio, quindi le nuove fasce di rischio gialla, rossa e arancione, e vediamo, insomma, cercheremo di capire se erano questi i contenuti della telefonata del Ministro Speranza. Intanto il Presidente Zaia ha fatto il punto sulla situazione dell'epidemia nella nostra regione. Allora guardiamo subito insieme quello che è il bollettino presentato dal governatore in apertura di conferenza stampa. Nelle ultime ore sono 596 i positivi nella nostra regione, complessivamente sono 1198 i nuovi tamponi positivi che visti, fotografati nel totale di tamponi fatti nelle ultime 24 ore hanno un'incidenza del 2,75%. Sul fronte invece ricoverati complessivamente tra area non critica e terapie intensive sono 2.737 le persone, i pazienti ricoverati negli ospedali del Veneto, quindi ha detto il Presidente sono 700 posti letto in meno che si sono liberati rispetto alla punta massima toccata in Veneto. Di questi 2.737, 49, ci sono 49 pazienti in meno in area non critica e 12 in meno in terapia intensiva. Ha anche detto come alla luce di questi dati tutto sommato positivi, anche se naturalmente abbassare la guardia sarebbe un errore, un grave errore, l'assessore Lanzarin sta tornando la settimana prossima, proprio sta lavorando, e la settimana prossima probabilmente ci saranno delle novità sul tema apertura delle prestazioni, quindi riapertura delle prestazioni ambulatoriali che sono state in parte
congelate proprio per l'emergenza sanitaria. Oggi appunto il Presidente ha parlato della giornata di valutazione da parte del Comitato Tecnico Scientifico. Ha ricordato come la fascia arancione in Veneto sia stata attribuita in via prudenziale, non tanto per i dati riscontrati. Ha detto che rispetto al resto d'Europa, e lo vediamo anche proprio dai siti dei quotidiani nazionali, come in Europa ci sia una recrudescenza, in Francia, a Parigi ci sia una preoccupante nuova ondata, anche in Germania, insomma, dove in Europa si stiano vivendo ancora momenti molto difficili. In Italia, ha detto Zaia, il trend è di decrescita. Forse, ha detto, da noi la terza ondata è passata, e se non è passata è comunque arrivata in modo diverso da come ci si poteva aspettare. Ha poi parlato delle diverse appunto mutazioni che si stanno riscontrando in giro per l'Europa, ma anche in giro per il mondo del virus. Dalla comunità scientifica arrivano rassicurazioni sull'efficacia dei vaccini. Sul fronte vaccini ha dato un po' una tabella di marcia per i prossimi giorni. Ha detto sono confermato l'arrivo delle dosi che erano state annunciate per la settimana prossima, e poi ci arrivano rassicurazioni per la settimana successiva, quando le consegne dovrebbero di nuovo rientrare a regime, quindi dovremmo avere le dosi che ci spettano dei vaccini. Dunque, per la fine della prossima settimana si dovrebbe riprendere a somministrare le prime dosi, quindi a iniziare le nuove vaccinazioni su nuovi pazienti. Questo dunque a fine della settimana prossima, mentre la settimana prossima si completeranno, quindi si finiranno le seconde vaccinazioni, quindi i richiami dovrebbero essere completati la settimana prossima. E ci sono poi, insomma, ci sarebbero possibilità di altri vaccini, di altre dosi, però questo, insomma, si sta ancora valutando questa possibilità. Il taglio che il Veneto ha subito per i ritardi di Pfizer la settimana prossima appunto verrà compensato dalle altre regioni, proprio la richiesta che era stata avanzata dalle regioni maggiormente penalizzate dai ritardi di Pfizer. E poi appunto a sorpresa questa chiamata che è arrivata durante la conferenza stampa da parte del ministro Speranza, non restiamo con il dubbio di capire che cosa il ministro doveva comunicare al presidente Zaia. Io intanto vado a salutare gli ospiti che vedo già in collegamento. Ringrazio per essere con noi il dottor Alessandro Camerotto, direttore dell'unità operativa complessa di medicina di laboratorio dell'USL 5 Polesana. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. E buongiorno anche al dottor Simone Bedendo, che è il coordinatore dell'area tecnici di laboratorio sempre dell'USL 5 Polesana. Buongiorno anche a lei, dottore. Buongiorno a voi. Grazie per essere con noi. Insieme a voi parleremo del laboratorio robotico in dotazione all'ospedale di Rovigo, alle tante novità e possibilità che questo laboratorio può comportare. Ne parliamo con i nostri ospiti subito dopo la pausa pubblicitaria, ma prima c'è il meteo. A tra pochissimo. Benetton, centro assistenza tecnica per caldaie a gas, condizionatori e termoregolazioni. Dal 1976, al vostro servizio con professionalità e cortesia. Bentrovati ad un nuovo aggiornamento meteo. La perturbazione atlantica giunta nelle scorse ore entra nel vivo. Nella giornata di venerdì 22 gennaio avremo un tempo spiccatamente instabile. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto condizioni di forte maltempo con precipitazioni diffuse, vedete, su tutte le province della regione, dapprima generalmente deboli ma in intensificazione durante il pomeriggio. Attenzione perché localmente i fenomeni potrebbero risultare anche di moderata intensità. Limite delle nevicate a 1100-1400 metri sulle prealpi, a 800-1100 metri sulle Dolomiti. Forte vento di libeccio. Temperature in ulteriore lieve aumento, minime tra 2 e 5 gradi, valori massimi compresi invece tra i 6 e i 13 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà del tutto simile, con piogge diffuse ovunque, a tratti intense e con quantitativi abbondanti. Temperature minime tra 5 e 8 gradi, massime sui 10-11 gradi.
Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, dove non cambia lo scenario, lo vediamo, ancora precipitazioni diffuse ovunque, un po' per tutto l'arco della giornata. Temperature minime intorno a 1 grado, massime sui 5 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento come sempre in compagnia di Antenna 3. Benetton, centro assistenza tecnica per caldaia a gas, condizionatori e termoregolazioni. Dal 1976, al vostro servizio con professionalità e cortesia. Rieccoci in diretta, abbiamo annunciato insomma il tema che andiamo ad affrontare con i due ospiti, ovvero il laboratorio robotico che si trova all'ospedale di Rovigo. Inizierei da lei, dottor Camerotto, per capire, per scattare anzi una fotografia del contesto dell'ULSS 5 da un lato e la complessità del laboratorio, quindi insomma i volumi e le qualità di prestazioni che questo permette di fare. Sì, permettetemi per spiegare la complessità del laboratorio, non si può non dire da subito che siamo assolutamente nell'era della tecnica, quindi bisogna coniugare il massimo di risultati col minimo dei costi, che in sanità vuol dire avere il massimo degli esiti, il massimo delle azioni utili per i pazienti con i minori costi, che sono i costi che poi alla fine sostengono la comunità, il bene comune. Quindi bisogna trovare un'organizzazione che riesca a dare valore, cioè il massimo degli esiti col minimo dei costi. E questo concetto di valore va ovviamente trasferito, va declinato su una realtà come la provincia di Rovigo, che è una realtà di una terra pianeggiante, però molto lunga, che va dalla Lombardia fino al mare e che precedentemente al consolidamento in un'unica struttura di medicina di laboratorio, pur su 3 sedi, vedeva in realtà 3 ospedali con organizzazioni diverse, personale diverso, macchine diverse, valori diversi, e quindi bisognava cercare di trovare una armonizzazione in questa situazione molto disomogenea. Allora, volumi, stiamo parlando di un'organizzazione che tutti i giorni effettua prestazioni per circa 1400 persone. Questi sono dati soprattutto pre-Covid, però adesso sono leggermente calati. 1400 persone, che vuol dire circa 900 esterni, cioè 900 cittadini che si recano con le proprie gambe presso i vari punti prelievi, e circa 500-600 interni. E alla fine questo produce una mole di prestazione di circa 10.000 esami al giorno, che si traducono alla fine in 3 milioni di esami l'anno. Ora, nel 2020, a questa mole di prestazioni sono sommate tutte le prestazioni Covid. Vuol dire che noi giornalmente riusciamo a far diagnosi, praticamente a testare circa 700-800 tamponi molecolari, e coordinandoci col territorio riusciamo a fare fino a 4.000 tamponi antigenici rapidi. Questa è fondamentalmente la panoramica grosso modo. È un laboratorio di primo e secondo livello, chiamiamolo così, e riusciamo a soddisfare praticamente il 90-95% di tutte le esigenze dei cittadini della provincia. Piccole quantità di esami rari abbiamo come riferimento soprattutto l'ospedale di Padova. Dottore, l'influenza della medicina di laboratorio nella diagnosi, quindi il monitoraggio, ma anche la prevenzione delle stesse patologie, come interviene? Difatti, quando dicevo prima che bisogna dare valore alla medicina, cioè
outcome, cioè esiti sui costi, questo valore è perché appunto la medicina del laboratorio impatta fortemente sulla diagnosi generale. Si è stimato in letteratura che circa il 70% delle diagnosi in ospedale, ma anche sul territorio, si fanno attraverso la patologia clinica, intendendo per patologia clinica non solo il laboratorio, ma anche l'anatomia patologica e la microbiologia. Quindi abbiamo una grande responsabilità di coniugare buona medicina con costi sostenibili, perché il nostro apporto alla prevenzione, alla diagnosi e in fondo anche alla terapia, perché sui nostri risultati vengono impostate delle strategie terapeutiche. Pensate ad esempio di centinaia di persone in terapia anticoagulante orale, in base al valore del tempo di protrombina espresso in INR, tutti i giorni devono calibrare quanta varfarina, quanto Coumadin, nome commerciale, usiamolo, deve essere somministrato al paziente. Passo a lei, dottor Bedendo. Prima però ricordo il numero che vedete in sovrimpressione, lo 0422 1626 764, se volete intervenire in diretta e fare domande ai nostri ospiti. Dottor Bedendo, a lei chiedo invece lo sviluppo del progetto in sé. È un progetto che è stato abbastanza sfidante, ma che è nato un po' in là nel tempo. Era ancora il 2013 quando si è iniziato a voler rinnovare questo laboratorio, solo che allora qual era la difficoltà? Eravamo ancora due aziende distinte, per cui c'era l'US 18 di Rovigo e l'US 19 di Adria, però diciamo noi siamo stati come area laboratoristica la prima area dove si è spinto per poter unire, diciamo, queste forze dell'intera provincia. Sì, all'inizio ci sono state un po' di difficoltà, soprattutto di tipo burocratico, insomma, per gli appalti, perché si trattava veramente di un appalto piuttosto corposo, e poi, diciamo, sbloccate queste fasi che sono abbastanza normali in queste situazioni, e siamo andati avanti col progetto che è iniziato formalmente all'inizio del 2018. Quindi abbiamo lavorato per rinnovare prima le sedi periferiche di Adria e di Trecenta. Quindi Adria, per esempio, ha avuto una ristrutturazione molto importante al laboratorio che era piuttosto datato e che è stato rinnovato completamente. Cosa simile poi a metà sempre del 2018, quando sono stati fatti i lavori di strutturazione sulla sede di Rovigo, quindi è stato demolito praticamente l'ex punto prelievi per fare una grande area molto capinte, e dove è stato installato il laboratorio di alta automazione. Voi considerate che è stata una situazione molto dinamica, dove alla fine d'estate quotidianamente, diciamo, noi, io, il dottor Camerotto e altri colleghi, si andava direttamente a contatto con i muratori, diciamo così, per poter decidere dove anche posizionare meglio certi scarichi, certi allacciamenti, se ci stava lo strumento. Quindi un lavoro molto di equipe, dove sia la parte professionale scientifica, mettiamola così, con la parte tecnica della direzione tecnica dell'ospedale, con chi era applicativo sul campo, quindi gli ingegneri, i geometri, insomma, si è lavorato passo dopo passo. E il punto veramente di svolta è stato quando fra ottobre e novembre abbiamo fatto partire la nuova automazione. Quale difficoltà? Abbiamo cercato di non far ricadere mai nessun disagio sugli utenti ospedalieri o quelli esterni, quindi abbiamo di punto in bianco chiuso, diciamo, la mattina il laboratorio vecchio, che è a 20 metri, e fatto partire il laboratorio nuovo senza mai creare disagi per nessuno, con la stessa equipe di personale, quindi non abbiamo dovuto assumere nessuno in più, e, diciamo, abbiamo fatto un grosso sforzo formativo, considerando, insomma, che voleva dire fare andare avanti, ripeto, le stesse analisi giorno dopo giorno, ma al pomeriggio ci fermavamo con il personale che doveva imparare nuove tecnologie che erano totalmente a volte diverse da quelle precedenti. Quindi un grande sforzo di equipe, ripeto, perché questa è veramente la chiave di volta di tutto, un lavoro di equipe per far partire questa nuova grande esperienza. E appunto fine ottobre 2018 abbiamo messo l'alta automazione, e poi passo dopo passo abbiamo nel giro di pochissimi mesi messo tutte le nuove altre strumentazioni. Solo per dare un inciso veloce, poi chiudo. Normalmente questi aggiornamenti vengono fatti nell'arco di anni, quindi tipo 6 mesi cambia la strumentazione per ematologia, dopo 6 mesi quella della coagulazione, tutte le diverse. Noi l'abbiamo fatto nell'arco di pochissimi mesi.
Viene da chiedersi, dottore, come è stato possibile appunto riuscire a concentrare in pochi mesi il lavoro di un anno e senza, da quello che dice lei, mai sospendere il servizio ai cittadini, agli utenti, ai pazienti? Sì, ripeto, abbiamo lavorato molto prima per studiare tutti i processi, quindi si sono adottate anche delle tecniche di project management che di solito vengono utilizzate in ambienti quasi ingegneristici, industriali. Si è studiato bene, si confrontava giorno dopo giorno, praticamente una volta a settimana o forse di più si riuniva tutto il personale e ci si aggiornava facendo capire gli step prossimi, ci cercava di recepire quali erano le difficoltà da parte di tutti, perché anche i miei colleghi tecnici, diciamo, che erano quelli poi che sul campo dovevano garantire questa attività, ti potevano dire guarda, non riusciamo a fare questo, abbiamo difficoltà a imparare la tecnologia. E quindi lavorando tanto di comunicazione e di relazioni, sapendo che poi c'era comunque chi da un lato era più propositivo, sapendo chi magari era un po' più critico e quindi ti poteva mettere un po' più in allerta rispetto a certe difficoltà. È certo che abbiamo avuto anche un forte sostegno da parte di tutta la direzione aziendale e se c'erano certe esigenze per fare una variante in corso d'opera, se c'era da intervenire in qualsiasi maniera, il supporto l'abbiamo sempre avuto, quindi ripeto, merito però, devo dire, di tutti i colleghi e tutta l'equipe del laboratorio che non si è tirata indietro e per l'arco di almeno 3 mesi non abbiamo fatto un giorno di ferie, tutti sono andati da fare e diciamo, è stato un risultato portato a casa assieme. Ne valsa la pena, insomma. Una domanda che rivolgo ad entrambi e che riguarda le azioni attuate per realizzare questa rete di laboratori all'interno dell'azienda sanitaria numero 5. Inizio da lei, dottor Camerotto, per il punto su questo tema. La principale azione, che è la principe di tutte le azioni, era di avere una vision, un'azione che si chiama una vision comune su dove si voleva arrivare. E la vision comune, quindi avere chiara la rotta da tracciare. E questa è stata la cosa principale, perché spesso nella progettualità manca la vision, manca il punto d'arrivo. E la vision comune era appunto, e l'abbiamo avuto con la direzione generale, ovviamente, che ci ha sostenuto in maniera fondamentale, e poi una vision comune tra la dirigenza medica e la dirigenza del comparto. Questo è un aspetto strategico, perché se non c'è una unione fortissima, se non c'è un link forte, vero, basato sulla fiducia tra dirigenza medica, il primario, ma anche i suoi collaboratori e la dirigenza del comparto, non si va da nessuna parte. Quindi l'organizzazione basata sulla fiducia è stata, diciamo, la prima azione fondamentale per raggiungere i risultati. Dopodiché si è fatta appunto una pianificazione accurata, basata sempre con un'idea chiara. Bisogna arrivare all'essenzializzazione, bisogna essenzializzare i processi e la produzione. Tutto ciò che è inutile va eliminato. Tutto ciò che provoca costi, che provoca errori, e tutto ciò che non serve, e quindi anche tutto ciò che non è appropriato. Si è fatta una grossa azione, in questo caso anche con i medici ospedalieri, per decidere quali esami fare e quali non fare. Qui si va sul concetto un po' dell'appropriatezza. L'appropriatezza è prescrivere un esame oppure eseguire un esame se a fronte del risultato di quell'esame il medico può assumere una decisione in favore del paziente. Se a fronte del risultato non si può assumere nessuna decisione, quell'esame era inutile. Ecco che si è costruito insieme ai clinici, ad esempio, come azione fondamentale, diciamo un gruppo di esami essenziali per l'urgenza e gli esami per la routine, e quindi poi si è deciso di implementare quegli esami e non altri. Questa essenzializzazione dei processi chiaramente poi ha creato grossi vantaggi che poi si sono ripercorsi anche nel tempo di realizzazione. Dottore, lei
interrompo un attimo, una brevissima pausa pubblicitaria e torniamo subito. Eccoci in diretta, stiamo parlando del laboratorio robotico all'ospedale di Rovigo. Il dottor Camerotto stava spiegando, dottore, quanto sia stato importante anche in questo progetto il lavoro di squadra, l'equipe per trovare, per mettere d'accordo anche tutte le esigenze, ma trovare poi un punto comune per la realizzazione di questo. Esatto. Come ci si è arrivati? Perché immagino che poi ci si immagina come vari esperti, ognuno abbia portato avanti le proprie esigenze, il proprio punto di vista. Come si è quagliato il tutto? Guardi, si quaglia il tutto se lei imposta un'organizzazione basata sulla fiducia. È lì il segreto, dove le persone possono esprimersi liberamente, dove la gente può criticare liberamente, può esprimere idee, deve sentirsi libera, e allora se tu unisci le forze, la forza qual è dell'organizzazione? Che le reciproche debolezze vengono compensate dagli altri. Ecco, se tu riesci a impostare un'organizzazione di questo tipo, dove le reciproche debolezze, le specifiche debolezze di ciascuno sono compensate del carisma degli altri, allora le organizzazioni raggiungono i risultati. Questo è un lavoro che non è cominciato con il laboratorio robotico, però diciamo che su questa base abbiamo costruito la robotica e la digitalizzazione. È stata una base umanistica su cui abbiamo inserito la robotica e la digitalizzazione, perché alla fine la differenza la fanno le persone. E noi penso che i numeri ci hanno dimostrato, e la tempistica di realizzazione, che in effetti tu puoi coniugare buone relazioni, empatia, fiducia con robotica e digitalizzazione. Dottor Bedendo, l'uomo fa la differenza, nel senso che i grandi mezzi, la grande robotica deve essere però supportata da specialisti che sanno utilizzare e mettono al servizio di questa tecnologia la propria esperienza. Esattamente, la differenza la fa sicuramente le persone. Allora, magari forse, diciamo così, dall'esterno si può pensare ancora al laboratorio, quello fatto di grandi provettoni, di bottiglie fumanti o altre situazioni. Insomma, il laboratorio oggi laboratorio di medicina è relativamente cambiato rispetto all'idea che possiamo avere stratificata nel tempo. Si è quasi più degli ingegneri informatici forse a volte che dei veri e propri laboratoristi. La tecnologia ovviamente è andata fortissima in questi anni e i colleghi quindi hanno dovuto investire tantissimo nel cambiare le proprie competenze ed essere flessibili nel tempo e mutare e quindi e rispondere a quelle che erano le nuove tecnologie sotto mano. Ecco, non dobbiamo pensare che queste macchine si muovono da sole. Sono macchine molto performanti, sono macchine che sono strumentazioni che danno degli ottimi risultati stabili. È certo che ci vogliono dei professionisti preparati che sanno intervenire sia dall'inizio, perché quando ti arriva una provetta devi sempre pensare che dietro c'è una persona che può avere bisogno di una diagnosi rapidissima se è in pronto soccorso, piuttosto se sta monitorando il suo percorso di cura oncologico. E dobbiamo pensare che dietro quella provetta ci potrebbe essere il nostro papà, il nostro figlio, insomma, e rispettarla al massimo. Quindi servono professionisti con una grande coscienza anche umana nel poter stare attento, perché da quando ti arriva la provetta a quando poi esce un referto c'è un percorso che prima di tutto è di competenza del tecnico di laboratorio e subito dietro del dirigente biologo medico che poi ne convalida gli esiti esprimendo un referto che va in mano poi a un clinico. Queste tecnologie poi ci hanno messo molto alla prova, perché proprio per la grande parte di informatica abbiamo un organico che dal più giovane al più anziano, diciamo, ci sono anche 40 anni di differenza, quindi c'è chi è nato col computer in mano e chi invece il computer l'ha imparato a utilizzare a 40 anni, forse di più, e non è stato facile per tutti, diciamo così, adattarsi, ma c'è stato quello che abbiamo visto molto positivo, un reciproco aiuto. Il giovane, diciamo così, che dava una mano nell'informatica a quello più, non diciamo anziano, magari più maturo e competente, mentre il senior, ecco forse questa è la definizione, spiegava i trucchi del mestiere a quello più giovane, ed è stato, ripeto, una bellissima esperienza.
Ecco, qual è la domanda che le avrei fatto, o meglio l'età media di chi insomma si è trovato a gestire questo cambio, e mi ha già risposto. Però vorrei tornare a quello che lei mi diceva dell'aspetto umano. Spesso quando si parla di umanizzazione si parla magari di umanizzazione delle cure, cioè l'aspetto umano entra quando c'è il rapporto diretto tra medico e paziente. Qui invece l'aspetto umano entra anche in laboratorio, quando il paziente non è fisicamente presente ma è presente sotto forma di un campione prelevato. Assolutamente sì, quello che manca a noi laboratoristi è proprio, diciamo, il contatto con l'utenza, e questo ci può a volte rendere, vorrei dire, un po' più freddo, diciamo così, il rapporto con l'utenza. Però lo scambio con altri professionisti, che siano dei reparti, e comunque una coscienza continua a quello che si ha per mano, insomma. E diciamo che in questo momento qua il Covid ci sta portando a un'ulteriore sfida dell'uscire sempre di più dal laboratorio, perché i tecnici, per esempio, di laboratorio stanno lavorando nei Covid Point, quindi dove arrivano i cittadini che vengono a farsi i tamponi di controllo, i tamponi rapidi, e stiamo lavorando tantissimo con i reparti, dove diamo indicazioni ai colleghi infermieri o medici di reparti di come utilizzare al meglio i test rapidi, che siano quelli, diciamo, le saponette o quelli di terza generazione. Questo ci porta ad uscire dal laboratorio e vedere ancora di più, toccare con mano quello che accade, diciamo, al di fuori, e vedere l'utente. Devo dire, mi è capitato, perché c'ero anch'io, insomma, ai Covid Point, quando ritrovi una persona positiva e gli spieghi che magari deve stare adesso in quarantena per diversi giorni, vedi nei suoi occhi una grossa difficoltà, specie se è quella persona anziana che vive da sola e ti dice ma adesso come faccio con la spesa, come faccio con qualcuno che veniva ad aiutarmi prima in casa, non posso vedere i miei figli. Questo, diciamo, ti porta a una dimensione, staccandoti dalla fredda macchina, ad una realtà molto più umana, e ti permette di avvicinarti, insomma, a queste sensibilità che sono necessarie per chiunque che lavora nella sanità. Vi porta ad essere anche un po' psicologi? Oddio, adesso no. Senza rubare il lavoro ai vostri colleghi psicologi, però insomma l'aspetto proprio, ripeto, umano del rapporto del paziente al quale si è appena effettuato il tampone, è importante capire anche quelle che sono le difficoltà di fronte ad una diagnosi che spiazza. Diciamo, c'è bisogno di essere un po' empatici, ecco, e entrare un po' nei panni di chi si è davanti, delle persone in difficoltà, e poter dare quei consigli che possono essere all'interno delle diverse competenze, perché insomma magari il tecnico di laboratorio ha una propria competenza, l'infermiere un'altra ancora, il medico un'altra diversa, e quindi a volte addirittura ti vengono a chiedere ma posso prendere quel farmaco? È ovvio che ti trovi nel momento in cui devi dire guardi, devi parlare con il medico di base, devi cercare di rapportarti con altre figure professionali, perché vedendo un camice bianco magari diverse persone si aspettano di avere sempre una risposta puntuale e adeguata. C'è bisogno del rispetto di diverse professionalità, però bisogna anche anzi, stavo dicendo scendere, bisogna alzarsi ad un livello umano e rapportarsi con chi, ecco, si trova di fronte a una patologia, in questo momento qua il Covid, ma potrebbero essere tante altre. Dottor Camerotto, i concetti di buona gestione, buona medicina, come si applicano? Come riuscite ad applicarli? Come prendono vita nelle 3 sedi ospedaliere dell'USL 5? Vengono applicate innanzitutto valorizzando le periferie, perché come spiegava, mi sembra Simone, l'abbia già detto, noi abbiamo fatto in modo di non avere nessuna linea produttiva in doppio. Cioè in questa azienda il colesterolo viene fatto in un solo laboratorio, mentre prima c'erano 3 laboratori, c'erano 3 colesteroli, adesso c'è una sola macchina che fa il colesterolo. Però abbiamo cercato di valorizzare le persone mettendo delle linee produttive specialistiche sia ad Adria che a Trecenta. Noi abbiamo a Rovigo l'ospedale Hub, l'ospedale principale, Adria e Trecenta sono i 2 ospedali periferici, ma gli ospedali periferici abbiamo cercato di valorizzarli. Come? Non solo mettendo in piedi un'organizzazione che gestisce l'urgenza, okay? Ma mettendo anche delle specialistiche. Ad esempio ad Adria abbiamo messo l'allergologia, abbiamo messo la coagulazione speciale,
ad esempio a VCA300 abbiamo messo lo screening del carcinoma del colon retto, abbiamo messo tutto lo screening delle patologie neonatali, tipo la trisomia 21, insomma delle linee specialistiche in maniera tale che il personale si sentisse valorizzato. E anche questo sicuramente ha creato squadra. Tutto questo poi ovviamente è facilitato, questo tipo di organizzazione a processi che è trasversali sulle 3 sedi, per il fatto che abbiamo macchine identiche. Cioè il fatto di avere ad Adria, a Rovigo e a 300 macchine con produttività diversa, perché è ovvio che a Rovigo abbiamo macchine molto più potenti, ma con l'interfaccia uomo-macchina identico, questo permette chiaramente una facile intercambiabilità del personale e anche un confronto continuo tra persone, tra tecnici, tra dirigenti, e questo alla fine fa crescere l'organizzazione, fa crescere le relazioni e alla fine fa crescere la qualità del prodotto, assolutamente. Dottor Bedendo, per voi com'è cambiato il lavoro proprio in quest'ottica di buona medicina e di buona gestione anche del lavoro? Il lavoro è cambiato e anche in maniera stimolante e positiva, perché lavorare con ambienti nuovi, strumenti nuovi e molto più performanti è stato ovviamente molto soddisfacente e come l'ho detto prima, si è messi molto in discussione per poter aggiornarsi. È certo che dall'altra parte, quando abbiamo dovuto allineare tutti i percorsi organizzativi, quello che abbiamo detto in apertura, abbiamo messo insieme laboratori, per esempio quello di Rovigo e Adria, che per anni sono stati separati con modelli organizzativi diversi, con abitudini di lavoro e strumentazioni diverse, quindi allineare tutto questo non è stato facilissimo, ma alla fine il risultato è arrivato. Quando lo sforzo nostro, diceva prima il dottor Camerotto, è stato quello di poter allineare e fare in modo che in tutta la provincia ci fosse lo stesso modus operandi, per cui voi dovete considerare che il punto prelievi più periferico vicino al mare è a Porto Tolle e che dista circa 80 km da Rovigo, quello più verso il Mantovano è Castelmassa, che è altri 80 km, e abbiamo quindi una rete anche di distanza fisica abbastanza diluita, e quindi abbiamo dovuto lavorare tanto sulle relazioni, sull'informazione, fare in modo che ci sia della documentazione uniforme su tutte le sedi per dare a tutti gli operatori le stesse informazioni. Abbiamo attivato all'interno del laboratorio una cartella informatica condivisa che può sembrare una banalità, ma permette ad ogni operatore di 300 Adria Rovigo che con un clic entrare all'interno delle procedure, delle istruzioni operative e in maniera molto semplice capire come muoversi anche nei momenti di maggiore criticità o nel dare delle informazioni al cittadino o al clinico che ti viene a chiedere un'informazione su quell'esame. A volte è anche solo il tappo della provetta da utilizzare che mette in crisi e che può, se sbagliato, creare un grosso disagio, perché magari devi chiedere di andare a rifare un prelievo, è una persona anziana che si deve spostare o un'assistenza domiciliare che deve andare di nuovo in un paesino magari del Delta del Po un po' disperso, e quindi ottimizzare tutte queste informazioni vuol dire fare buona attività, vuol dire non creare disagi al cittadino. Questo non vuol dire che non sbagliamo mai, per carità, a volte l'errore ahimè scappa, però dobbiamo puntare a ridurre al minimo possibile e ridurre proprio gli sprechi, fare in modo che non abbiamo sprechi, perché anche fare, come diceva prima il dottor Camerotto, come una volta 3 colesteroli, che non è un esame d'urgenza, su 3 sedi diverse, sono dei soldi che il cittadino, il contribuente paga, e ottimizzarli su un'unica sede. E al tempo stesso, devo dire, abbiamo ridotto anche i tempi di refertazione, perché creando una buona logistica di trasporti dai punti sanità e dagli ospedali verso Rovigo e velocizzando i processi abbiamo ridotto anche i tempi di refertazione. Quindi vorrei dire che forse l'80% dei test che facciamo alle 3 del pomeriggio sono già a disposizione dello smartphone del cittadino, perché vengono firmati e attraverso il fascicolo sanitario sono già scaricabili.
Quindi insomma un vantaggio per chi lavora ma anche e soprattutto per il paziente. Noi ci fermiamo ancora per qualche istante di pubblicità, ma poi torniamo a parlare di questo laboratorio dell'USL 5. A tra poco. Siamo tornati in diretta per scoprire di più di questo laboratorio robotico in uso all'ospedale di Rovigo. Stavamo parlando col dottor Bedendo. Torno da lei, abbiamo parlato di quanto sia importante, di quanto l'uomo dietro la macchina sia importante. Questa valorizzazione delle risorse umane, come si concretizza in un'epoca digitale in cui, e lei lo ha ricordato prima, il divario di competenze anche su queste nuove tecnologie c'è, perché anagraficamente c'è e perché magari anche il passato lavorativo del tecnico porta a non avere aver approfondito quelle che sono poi le novità dal punto di vista tecnologico. Come avviene questa valorizzazione della risorsa umana? Forse è il lavoro un po' più complesso che a volte ci si trova di fronte nelle organizzazioni complesse come un ospedale, un'organizzazione sanitaria. È certo che abbiamo fatto un grosso lavoro in questi anni. Abbiamo fatto anche una pubblicazione insieme al dottor Camerotto e ad altri colleghi dove abbiamo confrontato come, cambiando il modello organizzativo di rapporti, di gestione all'interno di un laboratorio, in questi anni insomma abbiamo fotografato un certo periodo, 7 anni di lavoro, abbiamo lavorato tanto nel quotidiano, quindi nel mettere soprattutto chiarezza, fare in modo che l'organizzazione sia trasparente, non ci siano decisioni tenute all'oscuro dei lavoratori, dei colleghi, dare opportunità un po' a tutti, a volte di fare un po' tutti. Nelle proposte e nelle azioni insomma quotidiane. Si è lavorato tanto sulla formazione, fare in modo che i corsi di formazione non siano solo momenti diciamo pallosi dove devi ascoltare qualcuno che ti ripete cose magari astratte, ma abbiamo fatto tanto formazione sul campo, che vuol dire che è il lavoro che viene fatto dove ci si forma fra colleghi, dove un collega approfondisce un argomento, lo esprime agli altri colleghi e insieme si discute. E la relazione, ripeto, è stata forse il punto fondamentale. Questo non vuol dire che si va sempre tutti d'accordo, assolutamente sarebbe sbagliato pensarlo e anche presuntuoso dire che è una cosa del genere. E i momenti di tensione ci sono, soprattutto quando abbiamo dovuto strutturare il nuovo laboratorio proprio perché ha portato a un grosso stress personale, umano, insomma questo tipo di cambiamento. È certo che bisogna tenere sempre la barra dritta, ci vuole chi magari un po' più di sangue freddo, cerca un po' di calmare gli animi, a volte ascoltare le giuste critiche che arrivano e però portare avanti, perché quando fai dei grossi cambiamenti il problema maggiore è la resistenza al cambiamento, che è naturale nell'uomo e nelle persone. E questa resistenza al cambiamento la devi affrontare passo dopo passo, facendo vedere insomma quando sono gli esiti positivi e dando riconoscimento anche dei risultati. Infatti siamo qui a dire che il risultato non è di una persona, il risultato è di tutta l'equipe, è di tutti quelli che ci hanno lavorato e che hanno dato insomma il loro tempo e il loro impegno. Quindi dare riconoscimento, e quando abbiamo l'anno scorso sì, insieme al dottor Camerotto ho portato a casa un riconoscimento al Forum Risk Management di Firenze proprio per il lavoro che abbiamo fatto, abbiamo voluto condividerlo subito con tutta l'equipe, insomma, e quindi il risultato non era insomma di chi ha scritto, che ha preso in mano diciamo il segno il trofeo, chiamiamolo così, ma è stato insomma un risultato di tutti ed era giusto condividerlo con l'equipe. Dottor Camerotto, abbiamo capito come il vostro lavoro in epoca Covid si sia concentrato anche sull'aspetto diagnostico proprio del virus. Volevo chiederle innanzitutto che cosa è accaduto al laboratorio, a quelle che era la normale attività in epoca pandemica. Siete riusciti a portare avanti quelli che era la vostra normale attività, magari riducendole, o è stata interrotta per un certo periodo? Che cosa è accaduto? No, siamo riusciti a garantire l'attività Covid senza interrompere nulla e nessun processo di routine. Probabilmente c'è credo ci sia un problema nel collegamento con il dottor Camerotto. Vedo
il video bloccato e non sento nemmeno l'audio, quindi in attesa di ripristinare il collegamento con il dottor Camerotto, torno da lei, dottor Bedendo, proprio per fare un passo successivo. Poi ci perdonino i telespettatori se anticipiamo un po' quello che sarebbe stata l'analisi successiva, per capire dal punto di vista del personale come si sia gestita l'emergenza Covid in integrazione con la microbiologia. Praticamente abbiamo dovuto rivedere un po' tutte quelle che erano le nostre abitudini. Per assurdo ci siamo trovati che il laboratorio, faccio un esempio, la microbiologia si è trovata intasata di lavoro. Mentre il laboratorio classico, diciamo così, si è trovato invece quasi dimezzato come attività, perché i punti prelievo o erano già stati abbandonati, diciamo, dai cittadini che avevano si sentivano poco sicuri di andare, insomma, a farsi prelievo, oppure per un certo periodo sono stati proprio letteralmente chiusi, e quindi abbiamo dovuto rivedere un po' tutti i flussi lavorativi e l'organizzazione dell'attività, spostando per esempio diverso personale tecnico, prima di tutto nel laboratorio di biologia molecolare, che all'inizio era stato costituito nell'ospedale di Trecenta. Quindi è stato chiesto un ulteriore sforzo a dei colleghi e chiedersi, insomma, quindi di andare a lavorare a Trecenta. Inizialmente abbiamo dovuto assumere però anche poi molte nuove risorse. In questo momento noi stiamo occupando circa 12 tecnici di laboratorio in più rispetto all'organico classico, perché adesso poi, insomma, è ripresa tutta l'attività di routine dei nostri laboratori con l'aumento della diagnostica Covid, e quindi abbiamo un laboratorio che lavora in H24 per fare i tamponi urgenti per il pronto soccorso, per i pre-ricoveri o altre situazioni molto particolari, oltre ai laboratori di biologia molecolare di routine dove vengono processati 7 o 800, a volte è stato anche un picco di circa 1000 tamponi al giorno per poter rispondere ai bisogni, insomma, che la diagnostica, insomma, ci chiede, che il territorio ci chiede. Quindi sono stati rivoluzionati, ecco, tutte le nostre abitudini. Il Covid ci ha stravolto la vita privata e anche quella professionale, questo bisogna riconoscere, e c'è stata una grande risposta anche in questo caso qua di tutti i colleghi, dei professionisti che hanno saputo riadattarsi. E posso dire, abbiamo anche acquisito dei bravi ragazzi, dei neolaureati che si sono trovati a trasferirsi a Rovigo, che forse se no l'avevano saputo dove era prima, quando hanno studiato geografia alle medie, e sono arrivati dei tecnici dalla Sicilia, dalla Basilicata, dalla Calabria, e sono stati gli ottimi acquisti perché poi sono innestati in un'organizzazione complessa e hanno portato comunque un po' di verve, diciamo così, all'interno della nostra organizzazione. Quindi una crescita dal punto di vista umano, professionale, che potrebbe servire anche in futuro. Ci auguriamo che non si ripetano periodi come questo che stiamo vivendo, ma insomma diciamo che fa scuola in qualche modo, se vogliamo cercare un aspetto positivo in tutta questa situazione legata alla pandemia. Assolutamente, allora certo non siamo stati solo noi a doverci riorganizzare in questo senso, insomma un po' tutte le realtà laboratoristiche hanno dovuto rivedersi e rimettersi in discussione. Sicuramente, diciamo, ci ha fatto vedere tutto il nostro lavoro in un'ottica diversa, quello di cui ci eravamo abituati, l'abbiamo rimesso in discussione, i nostri flussi di lavoro, i nostri processi lavorativi sono stati necessariamente rivisti, perché chi si aspettava, vi faccio solo un esempio come a volte queste situazioni possono cambiare prospettive. La professione del tecnico di laboratorio fino a un anno fa, o poco più, era la professione sanitaria che aveva minori sbocchi professionali, perché c'era comunque molto più laureati di quello che chiedeva il mercato di lavoro. In questo momento qua non riusciamo a trovare nessuno. E perché? Proprio perché c'è stata l'implementazione della diagnostica di laboratorio è aumentata tantissimo, e ovunque tutti i laboratori hanno occupato, magari chi stabilmente, chi precariamente, insomma tantissimi tecnici, e adesso la nostra professione è praticamente quasi introvabile, come anche quella dell'infermiere, dell'OS e di tantissime altre figure sanitarie, perché la pandemia ha creato anche degli sbocchi professionali che prima erano impensabili.
Interessante questo, quindi quella del tecnico di laboratorio è un'ulteriore figura professionale che si aggiunge già alla lista di altri professionisti del mondo del sanitario di cui mancano figure. Potrebbe in questo caso in futuro avere delle ripercussioni questa carenza? Beh, diciamo già oggi un po' ci stiamo rubando i tecnici un laboratorio con l'altro e quindi c'è questa situazione di difficoltà. Sicuramente ecco, nessuno poteva pensare in maniera anticipata di questa svolta così epocale e quindi anzi negli ultimi anni il Ministero insomma, aveva anche ridotto il numero di laureati tecnici di laboratorio, insomma, ricordo che è una laurea triennale a numero chiuso e questi posti si erano ridotti. Oggi diciamo per esempio siamo di fronte a un concorso regionale che ha bandito l'azienda Zero per il conto Regione Veneto, dove si prevedono, sono stati banditi circa 83 posti mi sembra, a tempo indeterminato, ma sicuramente saranno molto di più i tecnici che andremo ad assumere e quindi grandi opportunità di lavoro. È vero che si sta facendo fatica però di trovare professionisti con questa qualifica ed in Veneto posso assicurarvi che ad oggi non c'è o almeno non mi risulta a me, ma volentieri se c'è qualcuno mi mandi il curriculum, perché non troviamo tecnici in Veneto e abbiamo avuto degli ottimi acquisti però da altre regioni, insomma ragazzi veramente bravi e disponibili. Ci fermiamo ancora una breve pausa, pochi minuti e torniamo di nuovo in diretta tra poco. Rieccoci in diretta, stiamo cercando di ripristinare il collegamento con il dottor Camerotto. Chiedo a lei però, dottor Bedendo, il dottor Camerotto ci aveva anticipato come siete riusciti anche in piena pandemia a mantenere comunque quella che era l'attività ordinaria. Sì, allora ecco, è vero, nella prima fase della pandemia, come dicevo prima, si è molto ridotta l'attività del laboratorio classico, quindi diciamo la chimica clinica, gli emocromi, insomma tutta questa attività diciamo di routine. Quindi abbassandosi in quella fase là l'attività abbiamo potuto così in emergenza poter recuperare dei tecnici da destinare al laboratorio di biologia molecolare Covid. Dopodiché quantomeno entrando poi nella fase estiva, comunque un po' alla volta abbiamo recuperato altre forze, abbiamo sostenuto l'organizzazione e adesso abbiamo ottenuto una certa stabilità, insomma comunque bisogna dire che anche oltre alla componente tecnica, anche la componente dirigenziale ha avuto, parlo quindi di medici, di laboratorio e di biologi, ha avuto un grosso incremento perché effettivamente c'è stato molto bisogno di queste figure e l'attività è aumentata, quindi in questo momento qua abbiamo un'organizzazione che quasi raddoppiata nei numeri proprio per queste esigenze organizzative e diagnostiche nuove. Si è lavorato molto anche di sponda con altre unità operative, quindi la microbiologia che da noi a Rovigo ha un'unità operativa a sé stante con un proprio responsabile, l'anatomia patologica, il trasfusionale, sono tutte realtà che hanno comunque prestato dei professionisti a disposizione di questa emergenza Covid, quindi a volte c'è un tecnico della medicina trasfusionale che va a fare Covid point, a volte i medici dell'anatomia patologica hanno inserito dei referti di tamponi, a volte la microbiologia è uno scambio continuo con il laboratorio di informazioni, di confronti, di qualsiasi diciamo, nozione o di problematica e ancora una volta di più all'interno del Dipartimento di Area di Diagnosi e Cura le unità operative hanno superato a volte quelle barriere che ci possono essere fra un reparto all'altro, fra un responsabile e l'altro e ci si è messi tutti insomma a disposizione per far squadra in questo momento assolutamente eccezionale. Siamo riusciti a recuperare il dottor Camerotto. Chiudo con lei allora, dottore, proprio per tornare su questo tema, sull'impegno che avete messo durante la pandemia, durante questa emergenza, mantenendo attiva quella che era la vostra attività. Dal punto di vista delle tecnologie, come si è gestita l'emergenza Covid, appunto in integrazione con la microbiologia? Beh, guardi, pensi che il 21 febbraio, quando è scoppiato il
focolaio di volo, non avevamo nessuna tecnologia in grado di diagnosticare il SARS-CoV-2, il virus della malattia Covid. E nel giro di pochissimi mesi siamo riusciti ad avere le migliori tecnologie, perché come siamo riusciti ad avere le migliori tecnologie nella biochimica clinica classica, in questa azienda abbiamo le migliori tecnologie per la diagnostica del Covid. Abbiamo sia tecnologie per i tamponi molecolari, quelli che appunto vanno a vedere l'RNA virale, sia abbiamo le migliori tecnologie per quanto riguarda i tamponi antigenici rapidi, quello che vanno a vedere le proteine, quelle del nucleocapside oppure dello spike del virus. Quindi diciamo che il Covid si è integrato bene, la tecnologia Covid si è integrata perfettamente nelle logiche sia di gestione del personale, sia di gestione dei flussi, sia nella gestione della robotica e della digitalizzazione con il resto del laboratorio. È stata, diciamo, quasi un'integrazione facile, diciamola così, pur in giorni veramente difficili e duri che abbiamo dovuto sopportare. Grazie davvero al dottor Camerotto, Alessandro Camerotto, grazie al dottor Simone Bedendo perché ci hanno presentato questa importante realtà che è riuscita a dare comunque un servizio importante agli utenti nonostante la pandemia e tutte le novità insomma introdotte da questo laboratorio. Grazie davvero ad entrambi e buon lavoro, a presto. Buon lavoro, arrivederci. Grazie e lasciamo per un attimo questo tema molto importante. Torniamo a parlare di crisi di governo perché negli ultimi giorni i media hanno parlato di alcuni parlamentari alla luce di quanto accaduto pronti a lasciare Renzi, parlamentari naturalmente di Italia Viva. Tra loro si è fatto il nome anche della senatrice Sbrollini che ha raggiunto il nostro Carlo Inghilleri. Vediamo un attimo gli aggiornamenti da questo punto di vista. Buongiorno a tutti i telespettatori, ci troviamo in centro storico a Vicenza in compagnia della senatrice Daniela Sbrollini di Italia Viva che è appena tornata da Roma, un vero e proprio terremoto politico quello che ha scatenato Renzi, un terremoto politico che però in questo momento sta vivendo una fase di stallo. Ecco, innanzitutto la prima domanda che sorge spontanea è la botta, l'avete sentita anche voi, insomma una forte onda d'urto a livello politico. Qual è la tenuta di Italia Viva? Alla tenuta di Italia Viva siamo reduci appunto da una ennesima assemblea di gruppo che si è conclusa questa notte. Abbiamo appena fatto un comunicato in cui ribadiamo che il gruppo è unito e coeso e quindi tutte le decisioni le prendiamo assieme, mettendo sempre prima gli interessi del Paese, mai quelli personali. Ecco, e da questo punto di vista allora qual è la proposta che lanciate al governo? Ma noi siamo stati molto chiari, non è una crisi al buio, l'abbiamo sempre detto, perché sono mesi che noi ribadiamo sempre le stesse cose. Vogliamo che questo governo cambi passo e significa iniziare a progettare in maniera seria tutti gli investimenti che dobbiamo fare in tempi rapidissimi sul recovery. Abbiamo 209 miliardi. Siamo riusciti, grazie alla battaglia di Italia Viva, a migliorare molte cose all'interno di un recovery che voleva essere affidato a 300 consulenti esterni e chissà cosa avrebbero scritto. Per esempio, noi siamo riusciti a raddoppiare il fondo della sanità passando da 9 a 20 miliardi. Però diciamo un'altra cosa, dobbiamo lavorare sulle scuole, infrastrutture, cultura, turismo, bisogna che tutti gli investimenti siano fatti a favore di i settori che stanno soffrendo da più di un anno questa crisi pandemica che adesso è anche una crisi economica. Dobbiamo prendere subito i soldi del MES, 36 miliardi sulla sanità, perché quei 20 miliardi che abbiamo messo nel recovery li possiamo utilizzare per altri settori importanti. Quindi perché si continua ad avere un no ideologico da parte dei 5 Stelle e del Presidente Conte? Ecco, noi vogliamo cambiare l'agenda, abbiamo avuto il coraggio
gli unici a far dimettere delle ministre perché non ci interessano i rimpasti e i cambi di poltrone, ci interessa fare gli interessi del Paese e voteremo tutti i provvedimenti utili in questo senso. Insomma, si può ripartire da temi concreti, da una nuova agenda che però bisogna mettere nero su bianco. Siamo alla vigilia di una proposta al governo, magari un contratto o un patto di governo? Ma noi l'abbiamo sempre detto, noi siamo favorevoli a sederci a questo tavolo, vogliamo un tavolo istituzionale di pari dignità, quello che non è stato fatto finora all'interno del governo, le nostre proposte sono state quasi tutte inascoltate, pensiamo che anche le minoranze debbano dare il loro contributo, così come ci serve un tavolo permanente di tutte le categorie economiche, dei sindacati. Il patto si scrive assieme, un patto di legislatura in cui questo governo cambia direzione e comincia a parlare di quello che serve per rilanciare l'economia. Ecco, Conte ha dimostrato che i contratti è pronto a firmarli, ne aveva già firmato uno di governo con la Lega, adesso potrebbe firmare questo con Italia Viva, secondo lei? Ma guardi, ci sono anche gli altri alleati, PD, l'EU, 5 Stelle. Il PD, mi faccia dire, dovrebbe avere un po' più di coraggio, no? In questo senso, perché noi abbiamo proposte che sono anche le loro proposte. Quindi che non si facciano schiacciare, per favore, dai grillini su bonus, mancette e redditi di cittadinanza. Parliamo di investimenti. Ecco, noi li vogliamo spendere bene. Siamo disponibili, non ne abbiamo mai fatto una questione personale, mentre gli altri sì, e ribadiamo che il gruppo è compatto, unito, e non parliamo solo di Matteo Renzi, parliamo di senatori e deputati di Italia Viva. Bene, e allora come avete capito si può ripartire da un patto di governo. Io ringrazio la senatrice Daniela Sbrollini di Italia Viva e restituisco la linea allo studio. Grazie a Carlo Inghilleri e alla senatrice Sbrollini. Ultimissimo dato dell'IS che dice Istituto Superiore di Sanità, la rete in Italia scende sotto l'1. Una buona notizia in chiusura, è tutto. Naturalmente torniamo questa sera. Grazie per l'attenzione e buona giornata.